Buongiorno da Vittorio Veneto, siete collegati con la piazza principale, Piazza del Popolo, dove sta per cominciare l'8ª edizione della Maratonina della Vittoria. Come ogni anno la Tenda TV segue in diretta questo evento sportivo che richiama migliaia di persone nella città di Vittorio Veneto. Mancano pochissimi minuti alla partenza delle due non competitive collaterali rispetto alla maratonina diciamo omologata dalla Federazione Atletica Leggera. Sono le cosiddette Vittorio City Run, sono su due percorsi, uno più semplice da 6 km adatto alle famiglie, infatti abbiamo visto tante famigliole, bambini, carrozzine pronti a partire per questo circuito di 6 km, lo vediamo inquadrato l'arco della partenza appunto sul viale della Vittoria. Ovviamente non andrà a interferire sul tracciato della mezza maratona, che comunque parte tra mezz'ora, e un secondo tracciato invece più impegnativo, un urban trail come è stato definito alla prima edizione, una novità di quest'anno, che salirà invece verso il Monte Altare, alla croce che appunto domina sulla piazza di Vittorio Veneto, sulla piazza del Popolo. Sicuramente poi con le immagini aeree vedremo anche inquadrata la croce e il suggestivo panorama che ci domina da lassù. Come vedete dalle immagini nel riquadro sullo schermo, intanto approfitto per salutare e augurare buon lavoro anche ai colleghi cameraman. Seguiremo la corsa sia dalla piazza con Francesca Astori che con delle telecamere fisse, e con una telecamera con Mirko Andreetta e Alessandro Bolzan sulla loro moto seguiremo ovviamente la gara agonistica. In regia Federico Campoallorto, che salutiamo e ringraziamo e solleciteremo per tutta la mattinata come sempre. Vediamo inquadrata appunto l'arco di partenza della non competitiva. Partiranno insieme le due sulle due distanze, dovrebbero partire alle 9, quindi tra pochissimi istanti. Vediamo anche la bandiera tricolore dello starter, che potrebbe essere il consigliere delegato allo sport Gianni Varaschin. Chiedo alla regia se mi aiuta con la vista, se è Varaschin. Sì, è Gianni Varaschin, appunto consigliere delegato allo sport. Non è l'assessore allo sport che abbiamo sentito ieri negli eventi diciamo del sabato, perché ci ha anticipato che oggi sarebbe stato in gara sull'Urban Trail. Sappiamo che Gianluca Posocco, vice sindaco e assessore allo sport, è anche un atleta, e appunto ha detto che si sarebbe cimentato sul trail. Simpaticamente ci ha detto che sul trail si va pipian, e quindi avrebbe affrontato volentieri questa sfida, che comunque è per gente allenata, perché altrimenti il dislivello che è previsto non è facilmente raggiungibile. Vediamo che vengono un po' incitati a muoversi. Non è tanto per scaldarsi, perché la temperatura oggi è davvero ideale per una manifestazione sportiva. Non c'è il sole che forse ci si attendeva, ma la temperatura è davvero ideale, fresca per chi sta fermo a guardare o a parlare davanti a una telecamera, ma sicuramente adatta per chi deve correre, fare una prestazione sportiva o anche solo per fare una bella passeggiata. Pronti al via, vediamo la bandiera tricolore del consigliere Varaschin con fascia tricolore anche a rappresentare la città. Partiti, chiaramente sappiamo che non c'è una registrazione cronometrica della non competitiva, però comunque si tratta di una manifestazione, come vedete dalle immagini, molto partecipata e anche presa con molta filosofia. Lo vedete, e le persone la affrontano passeggiando, come è giusto che sia per una manifestazione collaterale come questa. Poi state sicuri, dopo questo primo passaggio così lento, ci sarà chi comincia a sgambettare, specialmente nella frazione diciamo più dura dell'Urban Trail verso il Monte Altare. Non abbiamo ancora i numeri degli iscritti alle non competitive, però a giudicare dalle immagini sono davvero molti, quindi ben riuscite anche queste non competitive, che tornano ad affiancare la Maratonina della Vittoria, dopo che per ovvi motivi di sicurezza 2 anni sono state, ecco, intanto vediamo le immagini dal drone affascinanti di Viale della Vittoria e il biscione dei concorrenti che stanno procedendo verso sud. Eccoli qua, vediamo, sono in Viale della Vittoria proprio.
che stanno, vedete, con poco agonismo, ma è giusto lo spirito che si deve avere in queste manifestazioni. Dicevo che queste non competitive sono rientrate dopo, ci sono stati 2 anni di stop per la pandemia. L'anno scorso si è ripreso con la gara competitiva, ma per evitare assembramenti ancora non leciti completamente si è deciso di non organizzare eventi collaterali. Ricordate che l'anno scorso abbiamo seguito in diretta anche l'anno scorso appunto la maratonina e si partì con le mascherine addosso e bisognava togliere dopo qualche centinaio di metri. Oggi siamo tornati assolutamente alla normalità, almeno per questo, e infatti vedrete poi tra qualche minuto i concorrenti pronti a partire senza mascherina. Nel frattempo ci ha raggiunto con la bandiera tricolore in mano, ma che non userà. Mi piaceva di più la bandiera bianca e nera, ma insomma questo è un altro discorso. No, mi hanno corretto perché questa va all'arrivo, quindi... Ok, io guardavo solo i colori. Ci ha raggiunti in postazione Ivan Cao, presidente della scuola di maratona, società che organizza anche quest'anno la maratonina della Vittoria. Allora Ivan, è tutto pronto, mi sembra che i numeri ci sono, abbiamo visto la partenza della non competitiva, mi sembra davvero partecipata, quindi toccando ferro, tutto bene. Sì, siamo veramente contenti, il meteo ci ha aiutato, quindi sono le condizioni meteo perfette sia per una passeggiata che per dopo una bella corsa agonistica sulla mezza. Bene, eventi collaterali, ieri c'era molta gente, oggi le 2 non competitive partecipate, quindi diciamo la formula è quella giusta. Assolutamente, ieri è stata una bella giornata anche per i più piccoli, quindi ci sono veramente divertiti. Vittorio si presta sempre bene per queste giornate di sport, turismo e anche un po' di cultura, perché ci abbiamo messo anche quella. Bene, e dal punto di vista agonistico abbiamo dei bei nomi. Secondo te, facciamo una scommessa, secondo te il primato della corsa che è stato fatto l'anno scorso sia in campo maschile che femminile verrà battuto o no? Il primato quest'anno è difficile da battere, comunque ci sarà una bella lotta perché oggi vedremo, perché non è nulla di scontato, ci sono 4-5 atleti che si daranno veramente battaglia. Chi saprà gestirsi bene le energie riuscirà a portarsi a casa una bella soddisfazione. Il primato lo vedo difficile oggi, comunque dai. Sono là, loro ci metteranno il tutto per arrivare. Ultima cosa Ivan, dopo ti lascio ai tuoi impegni che saranno sicuramente molti. Quest'anno la maratonina è anche valida come campionato regionale assoluto e master, quindi una medaglia anche per voi, insomma è diventata davvero una gara importante. Sì, ci abbiamo creduto, abbiamo spinto con la federazione e hanno visto che gli altri eventi che abbiamo organizzato sono sempre stati organizzati in maniera eccelsa e quindi ci hanno ricompensato con i titoli regionali, quindi siamo veramente contenti. L'idea adesso, il prossimo step, è di puntare al titolo nazionale. Non male come ambizione, ma è giusto bene. Grazie Ivan, ci sentiamo dopo, in bocca al lupo e buon lavoro per oggi. Nel frattempo ci ha raggiunti anche il consigliere comunale delegato allo sport Gianni Varaschin. Consigliere, buongiorno, l'abbiamo vista all'opera con bandiera di starter della non competitiva, mi sembra tanta gente, un'altra bella giornata di sport. Va detto, ringraziamo il consigliere anche perché lui è un uomo di calcio, ma oggi si è prestato, è di tutti gli sport, esatto, ma si è prestato a questo. Bene, comunque una bella manifestazione, tanta gente. Vittorio si conferma una città che ama lo sport. Sì. Innanzitutto buongiorno a tutti, volevo fare un ringraziamento al Comune di Capellammaggiore e al Comune di Sarnede, a queste amministrazioni che hanno collaborato con noi per la riuscita di questa manifestazione. Ma il ringraziamento più grande va alla squadra di maratona e a tutti i volontari, a tutti in assoluto, perché per organizzare questa manifestazione c'è un grandissimo lavoro dietro. E niente, io auguro buon sport e buona maratona a tutti. Giusto, condivido anch'io faccio i miei auguri. Diceva giustamente è importante anche la collaborazione tra amministrazioni per gli eventi sportivi. È chiaro che eventi sportivi di un certo livello, di una certa portata, devono vedere la collaborazione tra enti vicini. Penso che sia davvero la strada giusta e magari potremmo sognare un ritorno anche addirittura di una maratona.
Magari sarebbe bellissimo. Mi è venuto in mente che appunto hanno portato tutta questa gente e questa gente è andata a visitare le nostre colline, ora patrimonio dell'UNESCO, e ha visitato i nostri musei che erano aperti e è stata un po' di giorni qua a Vittorio Veneto. Questa è la cosa più bella, sport e anche cultura insieme. Certo, benissimo. Consigliere, adesso lei rimarrà qua, ci sentiamo anche per un... Io sono qua per la partenza, per dare la partenza, e dopo devo andare in un altro posto però. Bene, bene, è il destino dei politici. Politici, amministratori. Certo, politici locali. Grazie a lei, arrivederci, buona giornata al consigliere comunale Gianni Varaschin. Allora, non vedo l'ora esatta, ma stiamo ormai vicini alla 9.07, allora abbiamo ancora una ventina di minuti prima della partenza della mezza maratona. Ricordiamo che, come ci ha anticipato, ma insomma gli appassionati lo sanno, questo è uno starter anticipato, evidentemente era probabilmente una prova o un palloncino è scoppiato, ma un palloncino pesante. Dicevo, il consigliere Varaschin ha anticipato quello che gli appassionati sanno. Il percorso della mezza maratona comprende una buona parte su Vittorio Veneto, però transita anche nei comuni di Cappellamaggiore e di Sarmede, e per questo il consigliere Varaschin ringraziava la collaborazione degli altri due enti, appunto perché ovviamente serve la collaborazione di tutti per garantire la sicurezza e l'ordine in una manifestazione come questa. Sappiamo che dal centro di Vittorio Veneto, dove ci troviamo, i concorrenti punteranno verso est, diciamo così, verso Anzano, dove poi si sposteranno su Cappellamaggiore, Cappellamaggiore saliranno verso Sarmede, dove in centro ci sarà il Giro di Boa, e gli atleti scenderanno verso Cappellamaggiore di nuovo, punteranno su San Giacomo e da San Giacomo risaliranno lungo la pista ciclabile verso la partenza e quindi verso l'arrivo, che si trova di nuovo qua in Piazza del Popolo a Vittorio Veneto. I concorrenti sono iscritti alla mezza maratona, sono 1016, quindi un ottimo risultato. I pronostici danno alcuni nomi, sicuramente Marouane Razin del Centro Sportivo dell'Esercito ha 5 titoli italiani assoluti alle spalle, ha 31 anni, 4 campionati, 4 titoli sui 5.000 in pista e un titolo sui 10 km su strada, quindi non male davvero. Bronzo a squadra degli europei di cross nel 2014, sesto nei 3.000 agli europei indoor del 2017 e ha un personale di 1 ora 05:17. Personale simile, addirittura migliore, è quello di Abdullah Moussa, è un atleta 36enne che corre con i colori dell'Atletica Bruniera Friuli Tagli, che qui ha vinto nel 2015, ma soprattutto qui è cresciuto come atleta, perché i suoi primi passi nella corsa li ha mossi con la maglia della Nuova Atletica San Giacomo e corre sempre, vive nel Bellunese, ma torna sempre molto volentieri a Vittorio Veneto, dove ha lasciato molti amici. Per lui il personale più basso ottenuto nel 2021 di 1 ora 05:10, quindi potrebbe essere uno dei favoriti, anzi lo è, e la dimostrazione è che il 5 marzo scorso, quindi 2 settimane fa, ha vinto la mezza maratona di Brugnera in 1 ora 07:28, quindi non a livello del suo primato personale, ma almeno a livello di essere il migliore. Vediamo intanto, mentre stiamo parlando, il percorso che abbiamo descritto un po' prima. Vediamo le frecce nella parte alta del teleschermo. Da Vittorio Veneto si punta verso Anzano, poi si scende, vedete che c'è dove le strade si toccano, è la nuova rotatoria che c'è tra Via Livelle, all'inizio di Via Livelle, si gira a sinistra, si punta verso il centro di Cappella. Quando si arriva all'altezza del municipio, dove le strade si toccano di nuovo, si sale verso Sarmede. A Sarmede c'è quella specie di giro di boa e poi si scende, vedete nella parte in basso a destra, si scende di nuovo verso la piazza di Cappellamaggiore, dove si gira
verso sinistra, verso diciamo Cordignano per intendersi, dove si arriva a una rotatoria, si ritorna verso Vittorio Veneto, poi quando le strade di nuovo si toccano alla rotatoria lungo via Livelle si scende a sinistra, la vediamo nella parte proprio più bassa del teleschermo centrale, si scende verso sinistra e poi si entra nelle campagne, diciamo, di San Giacomo e poi lungo la pista ciclabile si risale verso il traguardo. Bene, allora abbiamo detto prima, abbiamo ospitato il consigliere Varaschin qualche istante fa, perché appunto il consigliere, scusate, l'assessore allo sport Posocco è in gara, ma l'abbiamo incrociato qui durante gli eventi collaterali di ieri e gli abbiamo rivolto alcune domande. Sentiamolo. Abbiamo ospite Gianluca Posocco, vice sindaco, assessore allo sport, atleta. Allora Gianluca, mi sembra un bel inizio, tanta gente in piazza, bambini, famiglie e domani si corre. Sì, è un bel pomeriggio con tanta gente in piazza, con tanti bambini, tante famiglie e sono molto soddisfatto e ringrazio Scuola di Maratona per questo, perché ha trasformato un evento importante sportivo in una presentazione della città, un qualcosa che aggrega le famiglie, aggrega la città, unisce lo sport, il mondo dello sport al mondo della cultura, unisce 3 comuni con gli eventi, quindi 3 comuni che fanno rete, quindi un bellissimo momento e 2 bellissime giornate. Domani tornano anche le manifestazioni sportive collaterali, le camminate, una è classica, una è nuova, il trail, sappiamo che te sei un praticante anche di queste discipline, il trail su per il Monte Altare, non so se avrai il tempo di farlo, però mi sembra una bella novità. Sì, è una bella novità, io lo farò perché farò quello, è una bella novità, delle passeggiate, una corsa nei dintorni della città. Abbiamo colline magnifiche a pochi passi dal centro cittadino, quindi una grande novità, una bellissima cosa. Bene, allora domani ti aspettiamo, non per la partenza perché parti prima per il trail, però ti aspettiamo al traguardo. Sì, certamente, e vi ringrazio. Bene, abbiamo sentito l'assessore Gianluca Posocco, l'abbiamo sentito registrato da ieri perché appunto stamattina sta cimentandosi nel Rural Trail, i 10 km verso il Monte Altare, ma oltre a lui ieri abbiamo sentito anche Vittorio Buriola, uno dei massimi organizzatori della corsa per conto della Scuola di Maratona, e sentiamo anche Vittorio Buriola cosa ci ha raccontato ieri. Allora abbiamo qui con noi Vittorio Buriola, uno dei massimi organizzatori, penso il responsabile di questa manifestazione, anche se non è presidente di Scuola di Maratona. Allora Vittorio, mi sembra che il risultato dal punto di vista organizzativo con 1 migliaio di iscritti è eccellente, c'è tanta gente in piazza, quindi tutto è pronto per questa 8ª edizione. Infatti abbiamo cercato di spingere molto sulla parte competitiva, ma non abbiamo sicuramente escluso la parte di marce che abbiamo previsto, che sono una city run per tutti, dove avremo anche dei passeggini con dei gemelli, tra le altre cose mi hanno appunto contattato, e poi ci sarà la Ultra Trail City Run praticamente, che avrà un po' più di impegno per quelli che vogliono cimentarsi in qualcosa di più impegnativo. Ascolta, venendo alla maratonina abbiamo visto un parterre anche con qualche nome interessante, sbaglio o il percorso è leggermente diverso dallo scorso anno? Infatti è corretto quello che stai dicendo, perché per motivi anche di sicurezza abbiamo cercato di seguire un po' le indicazioni della polizia locale, che sta collaborando molto attivamente con noi per il fatto appunto di garantire una maggiore sicurezza sulla strada. Abbiamo deviato il percorso leggermente, l'abbiamo riomologato, certificato FIDAL, e questo ci consente anche di gestire un po' meglio tutta la parte organizzativa. Quindi diciamo, per far capire ai nostri telespettatori, praticamente c'è un giro un po' più lungo quando si rientra in centro a Vittoria, anziché arrivare diciamo da via Brandolini e girare via Fogazzaro e andare subito dal traguardo, si fa un giro un po' più largo per Vittorio 2, giusto? Esattamente, si prosegue lungo la pista ciclabile dove prima si girava a sinistra, si arriva nella zona che viene definita Vittorio 2,
per attraversarla lateralmente, riportarsi sulla strada di via Brandolini e poi fare di nuovo via Fogazzaro e arrivare all'arrivo in centro. Siamo andati per Vittorio 2 perché volevi farti dire che tu sei Vittorio 1? Sì, già mi accusano di aver nominato la City Run Vittorio City Run, adesso c'è anche questo, quindi a maggior ragione. Ascolta, la voce l'hai persa a discutere per l'organizzazione o altre cose? A rispondere a tutte le domande che mi fanno abitualmente per questa organizzazione, sì. Noi compresi. E invece per concludere, bella la novità, come hai accennato, dell'Urban Trail. Possiamo attenderci anche altre novità da parte di Scuola Maratona, ovviamente non in questi giorni. Beh, allora, ci sono sicuramente in progressione per noi delle altre gare che sono il 3 del Patriarca la prossima settimana e poi riprenderà la classica Marcia dei Laghetti a giugno. Una cosa che volevo aggiungere, che abbiamo cercato di fare quest'anno extra, diciamo, competitive e marce, quindi al di fuori dell'aspetto sportivo, è quello di coinvolgere i comuni di Sarmede e di Cappella Maggiore, che si sono dati molto da fare in collaborazione col comune di Vittorio Veneto, per organizzare delle visite guidate alla Mattarella, che è una chiesa importante e storica, esatto, e in Sarmede invece col Paese della Fiaba abbiamo la mostra dell'infanzia con Stefan Zavrel. Ringrazio appunto tutti i comuni per la loro partecipazione, ma soprattutto per il loro sostegno, nella speranza che questo sia anche per un futuro di struttura territoriale per garantire una presenza sempre più adeguata di turisti. Oltre a queste visite guidate molto interessanti anche a Vittorio, in musei civici aperti eccetera, c'è questa vigilia in piazza che sta richiamando, come vediamo, molta gente. Mi sembra una bella novità, capisco che ci sia anche un certo impegno da parte vostra, però insomma mi sembra che sia la strada giusta. Sì, diciamo che abbiamo trovato collaborazione piena e questo chiaramente ci ha garantito di poterci concentrare sull'aspetto sportivo delle manifestazioni, pur avendo comunque una visione complessiva dell'organizzazione che vedo che, a quanto si vede appunto da dietro, mi pare che sia abbastanza frequentata. Bene, ovviamente domani non puoi correre. Purtroppo sì, purtroppo no, anzi. E la prossima tua performance con pettorale? Vedremo, sto pensando a una notturna, ma... Notturna perché non ti vedono? Esatto. Grazie Vittorio, in bocca al lupo. Grazie a voi, grazie. Bene, siamo tornati in piazza, sentite dallo speaker forse alle mie spalle che mancano 11 minuti alla partenza della corsa. In realtà mancano 11 minuti alla partenza degli amici di Diego, gli appassionati di corse li conoscono bene, sono un gruppo di volontari e di amatori che spingono dei ragazzi con delle carrozzine, davvero un gruppo di persone ammirevoli in modo totale per la passione che ci mettono e per quello che fanno anche per questi ragazzi che vivono personalmente, li vedete inquadrati, le maratone, le mezze maratone li portano davvero in giro per il mondo e li fanno vivere delle emozioni che davvero inchiodano la gola anche di chi li vede da tanti anni, però ogni volta che li vedo partire davvero mi emoziono. E assieme a loro partiranno 5 minuti prima della maratonina, partiranno anche le foot bike di ATL Etica di San Venemiano, queste specie di mega monopattini, che è uno sport che sta crescendo e che appunto a San Venemiano ha uno dei suoi centri principali. E anche loro faranno il loro tracciato, ovviamente ci impiegheranno poco perché sono appunto mezzi molto veloci e per loro la partenza è prevista alle 9:30, quindi tra 10 minuti esatti, mentre alle 9:35 è prevista la partenza della mezza maratona. Vedete che sono già sul rettilineo di partenza, pronti a partire i ragazzi degli amici di Diego. Sentite anche i decibel che salgono perché siamo quasi pronti alla partenza. La voce che sentite alle mie spalle è quella di Alex Geronazzo, noto speaker di manifestazioni come questa che anima queste manifestazioni da tanti anni ormai, purtroppo per lui ma per fortuna per noi, perché è davvero appassionante sentirlo. Salutiamo anche Oddone Tubia, lo aspettiamo, anzi vieni subito a darci
un saluto, ci ha raggiunti Oddone Tubia, 16 anni da presidente della FIDAL provinciale, adesso nella giunta di presidenza della FIDAL regionale. Ti abbiamo sentito prima parlare, dopo ne parleremo con calma, ma insomma è la giornata ideale dal punto di vista climatico. Lo è, ed è una fortuna, perché i corridori cosiddetti di lunga lena, se trovano una giornata sbagliata, è chiaro che il risultato è relativamente basso, perché il caldo, l'umidità, il sole diretto non aiuta certamente la prestazione. La giornata è buona, c'è un buon numero di partecipanti in una situazione quasi stratificata nel nostro territorio, c'è un'infinità di gare da gestire e naturalmente questo mette anche a dura prova gli organizzatori, però è un'atletica viva, con risultati, qualificante, con un settore promozionale veramente importante che anche al di fuori del Veneto trova modo di manifestare le proprie capacità e soprattutto la base enorme che abbiamo costruito. Assieme ci mettiamo gli assoluti e sappiamo quanti siano gli atleti veneti che sostengono la nazionale assoluta, e poi i master. I master non sono solo coloro che fanno massa all'interno delle manifestazioni, ma come ho detto poc'anzi non sono l'anello debole della catena, sono invece l'anello di congiunzione tra settore giovanile e assoluti, e a tutti gli effetti sono parte fondamentale dell'atletica italiana. Oddone, hai parlato alla fine dei master, tu sei un master, hai ancora tempo per allenarti? Sì, io sono un master che continua ad allenarsi, che è appena uscito da un infortunio importante con una lesione al ginocchio giocando con il mio Golden Retriever, però a parte queste amenità ho ripreso e conto di poter gareggiare nella categoria M70, perché invecchio senza fretta, però invecchio, e per poter mettermi in gioco nuovamente, perché l'atletica è veramente una bella grande cosa. Grazie Oddone, buona giornata, ti aspettiamo dopo anche per un commento, se vuoi, anche mentre durante la corsa seguiamo le immagini. Grazie Oddone, come sempre Oddone è un grande appassionato di atletica leggera e lo si capisce, penso che lo si senta anche dalle sue parole, è davvero un amante di questo sport. Bene, siamo arrivati a 6 minuti dalla partenza dei due gruppi che precederanno la gara. Vediamo che sono già schierate davanti alla linea di partenza le foot bike di ATL Etica. Abbiamo spiegato, sono questi grandi particolari monopattini con delle ruote grandi. È una disciplina che sta prendendo piede a metà tra l'atletica e il ciclismo. Dopo magari, se riusciamo nel corso della giornata, capiremo se sono federalmente affiliabili alla Federciclismo o alla Federatletica. Vediamo sotto lo striscione di partenza Vittorio Buriola, che abbiamo sentito ieri, e Ivan Cao con lo striscione di partenza, che sarà soprattutto lo striscione d'arrivo, e sarà uno striscione particolarmente ambito. Ivan Cao ci ha detto che probabilmente il tempo non sarà battibile, perché l'anno scorso sono stati fatti due record davvero importanti, però sarà comunque molto ambito, non solo per vincere questa 8ª edizione della mezza maratona, ma anche perché vale, come abbiamo detto, come titolo regionale di tutte le categorie assolute e master. Quindi anche per Oddone Tubia, che ci ha parlati prima, ci sarà parecchio da fare dopo, anche con le premiazioni, perché oltre alle premiazioni della maratona ci sono anche, della mezza maratona scusate, ci sono anche le premiazioni dei titoli regionali. 9:25, sentite i decibel di Alex Geronazzo che spaccano i timpani, ma non so quanto entrano nel mio microfono, un po' entrano, mi dice la regia. Comunque qui vi assicuro che la festa è davvero cominciata, la gente è bella calda. Adesso il paradosso è che tra
10 minuti, qui in piazza ci sarà poca gente, perché tra quelli della mezza maratona che partono, tra quelli che sono nella Family Run, quelli che sono su per il Monte Altare, qui resteranno gli accompagnatori che magari andranno a farsi 2 passi per il centro di Vittorio Veneto. Non ho ancora nominato e salutato i pacer originali di Roberto Toniatti, i trentini che vedrete contraddistinti dalle loro divise arancioni, ma soprattutto dai loro palloncini. Gli atleti li conoscono bene, per chi ci sta seguendo in TV o via internet, sono degli atleti che si allenano per mantenere dei tempi precisi, perché chiaramente un atleta quando parte non sa quanto il tempo che sta facendo e non sa la proiezione su quanto potrebbe essere il tempo all'arrivo. Loro sono dei metronomi, loro corrono a un ritmo molto preciso, si sa in partenza quanto ci impiegheranno, per cui se uno vuole fare per esempio 1 ora e 20, dico un tempo a caso, nella mezza maratona, basta che si accodi al pacer che ha scritto sul palloncino 1 ora e 20 e lui sa che arriverà al traguardo in 1 ora e 20. Sembra impossibile, ma è proprio così. Sono davvero degli uomini che corrono col cronometro nelle ginocchia, quindi è sempre una sfida anche simpatica che si fa con questi ragazzi che comunque si allenano intanto perché devono correre a un certo livello, ma soprattutto correre a un tempo preciso è davvero una cosa molto molto difficile, chi corre sa quanto sia difficile. E quindi grazie anche a loro, sicuramente Roberto ci raggiungerà in postazione quando sarà arrivato, scopriremo che tempo ha fatto e soprattutto, come ogni anno, lo sfideremo a vedere se ha saputo mantenere il tempo che ha promesso in partenza. Bene, mancano 3 minuti alla partenza della prima parte, cioè vedete delle immagini del nostro drone davvero affascinanti del Viale della Vittoria, e ci sono sulla sinistra vedete inquadrati gli amici di Diego, mentre sulla destra in basso vedete le foot bike pronte alla partenza. Loro partiranno per prima, chiaramente vanno veloci, lo fanno così a scopo promozionale, non certo per il cronometro, che non verrà ovviamente calcolato. Chissà se magari troveremo qualche dirigente della società ATL Etica, gli chiederemo se esistono anche delle prove cronometrate di questa specialità. Abbiamo visto le maglie tricolori scusate, le bandiere tricolori, abbiamo intravisto il sindaco di Salme dell'Eri Pizzo, sempre presente a tutte le edizioni, davvero speriamo che dopo ci raggiunga, perché è davvero meritevole anche questo suo impegno. Fino a prova contraria siamo a Vittorio Veneto, ma sappiamo che sono coinvolti anche i comuni di Capellammaggiore e Salme. Siamo ai 50 secondi al via della corsa e quindi sentiamo la musica e vediamo le immagini. Tra poco, eccoci, sentiamo la voce di Alex Cheronazzo. La piazza del popolo in Vittorio Veneto, ai 30 secondi dalla partenza, stiamo per dare inizio ufficiale all'8ª edizione della Maratonina della Vittoria. 1016 partenti, più le foot bike, più gli amici di Diego. 20 secondi al via, Michael, vai! Dieci, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, partiti! Non sento gli applausi su! Sono partiti gli amici di Diego! Gli applausi li accompagnino! Via, via, via! Abbiamo visto partire le foot bike della TL Etica di San Demiano e gli amici di Diego che spingono le loro carrozzine, e sono davvero momenti emozionanti per questi ragazzi che si fanno spingere per
questa volta una mezza maratona. Abbiamo detto che loro seguono anche tante maratone in giro per il mondo. Nel frattempo speriamo che i nostri motociclisti si preparino per partire, perché manca davvero poco e chissà se fanno in tempo a salire sulla moto e partire, se no cominciamo subito con una rincorsa e non sarebbe facile. Ma insomma, confidiamo nella loro atleticità in questi minuti. Mancano 4 minuti circa, vediamo queste belle immagini dall'alto. Adesso abbiamo detto dei primi 2 nomi favoriti, ma c'è anche il gambiano Ousmane Yeite, c'è il neo-italiano Khalid Djeibari, il marocchino Radouan Ahmedi e poi il trevigiano Roberto Graziotto, che punta al titolo regionale assoluto. In campo femminile tutti danno per favorita la bellunese Sara Mazzucco, che non dovrebbe avere problemi a far sua la gara appunto in gonnella. Vediamo le immagini, il signore davanti allo striscione è Alex Geronazzo, lo speaker che abbiamo sentito e sentiremo tutta la giornata. C'è anche Matteo Vecchietti, vice campione di maratona di Lombardia, e ha vinto anche qui mano nella mano con Fabio Bernardi l'edizione dell'Eroica, la maratona del 2018. È stata davvero una scena memorabile che ancora ricordiamo per quella maratona particolare dell'anno del centenario della conclusione della Grande Guerra. Vedete la tensione negli occhi degli atleti, il fotografo che rischia la vita a mettersi lì davanti. Se per caso andasse giù lo striscione sarebbe sicuramente calpestato da 1016 partecipanti. Gli auguriamo di togliersi prima che sia troppo tardi per lui. Vedete il plotone dei concorrenti schierato dietro lo striscione l'arco di partenza. Vedete adesso dal basso questa immagine con lo striscione dell'8ª maratonina della Vittoria, edizione 2023. Come diceva Tubia, condizioni ottimali per correre, e quindi sarà davvero una gara ai massimi livelli, e non ci stancheremo mai di ripetere che il bello di queste gare, che sono sia maratone che mezze maratone, è che ogni atleta ha un suo obiettivo, che non è necessariamente vincere, ma normalmente è migliorarsi. Ogni atleta corre contro il cronometro, e quindi non è raro vedere un atleta che arriva magari 200esimo che esulta come avesse vinto, perché magari ha migliorato il proprio personale di 10 secondi, e quindi per lui è come una vittoria. È il bello, è il fascino delle maratone e delle mezze maratone. Ormai siamo a 2 minuti dalla partenza, vediamo che ormai siamo ai saluti, agli arrivederci al traguardo da parte di Alex Geronazzo, che ci racconterà questa gara, e stiamo davvero negli ultimi istanti prima della corsa. Un minuto alla partenza, tutto pronto. Vediamo queste immagini dalla camera radio gestita da Francesca Astori. Vediamo appunto che ci sarà lo sbandieramento da parte dei sindaci, ma a fare da vera partenza è lo sparo dello start, i giudici, il gruppo giudici che ovviamente gestisce questa manifestazione, essendo anche tra l'altro un campionato regionale, quindi una gara super ufficiale. Mancano pochi secondi, direi di sentire con la voce dello speaker la partenza, gli ultimi secondi prima della partenza. Secondi, signori, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, partita la maratonina della Vittoria 2023. In bocca al lupo a tutti i 1016 che stanno dando vita sin da ora alle prime battute della maratonina della Vittoria. In bocca al lupo, signore e signore. Bene, stiamo vedendo il biscione degli atleti che sono partiti. C'è chi spinge, c'è chi saluta, c'è chi si riprende con il cellulare, diciamo c'è un po' di tutti i colori, ma è il bello anche di queste mezze maratone, di queste gare, che comunque sono gare ufficiali con un tanto di crono. Adesso diciamo c'è un po' spazio per la goliardia.
tra un po' si comincerà a fare sul serio, e comunque ci sono 21 km, 97 metri da percorrere, quindi tra un po' gli passerà anche la voglia di scherzare e cominceranno a spingere, perché davvero non ce ne sarà molto da distrarsi. Avete visto passare sicuramente anche le magliette arancioni dei Pacer che citavo prima, con le bandierine sulla testa. Come dicevo, sono atleti che garantiscono un tempo cronometrico preciso, e ci sarà sicuramente chi si accoda a loro per avere un tempo preciso. Vedete le immagini dall'alto, adesso queste bellissime immagini dalla moto. Siamo davanti in via Battisti, davanti al liceo Flaminio, si rientra su via Dante, la cosiddetta circonvallazione di Vittorio Veneto, e si sale verso nord, quindi tra pochi metri gireranno, gli atleti gireranno verso destra e punteranno verso est lungo viale, quello che noi a Vittorio chiamiamo viale Cavallotti, verso, diciamo, Costa. Poi ci sarà la curva verso destra, verso Anzano, vedete adesso c'è stata già questa curva, adesso si punta verso est e c'è già uno sgranamento del gruppo. Si sa che gli atleti davanti non vogliono rischiare di essere imbottigliati e partiranno. Vedete c'è già un sfrondamento, diciamo, del gruppo dei battistrada, e mi sembra che il numero 2 sia quello che sta, non vedo bene, ma mi pare che sia il numero 2 in testa alla corsa, e sta già, no, è il numero 852, Ousmane Yaité è in testa alla corsa, seguito da Khalid Ibari col numero 11. Sono i due battistrada in questo momento, sono all'altezza di viale Vittorio Emanuele II e stanno diciamo, guidando il plotone degli atleti. Ricordiamo, come diciamo ogni anno, che bisogna fare molta attenzione nella parte verso Anzano, perché è leggermente in discesa e c'è la tentazione magari di accelerare un po' il passo, e questo può essere pericoloso, perché poi si paga dal punto di vista atletico nella parte finale, perché se si consuma troppa energia all'inizio poi c'è il rischio appunto di non averne più nella parte finale, che è ovviamente leggermente in salita, perché se prima si scende poi ovviamente si deve risalire, e quindi ci sarà da controllare bene l'energia. Ci ha raggiunto in postazione Giulio Pavei, grande sportivo bellunese, 100.000 incarichi, una vita nello sport. Mi dicono che sei quello che segue Sara Mazzucco un po' nella sua preparazione, giusto Giulio? Sì, Sara è da anni che è da noi, è un talentino, diciamo, molto serio, professionale, e credo che prossimamente possa andare a dire la sua, soprattutto sulle gare di resistenza. Ha anche comunque già dei tempi buoni sia sulle distanze medie, che sono 5.000 e 10.000, e vediamo oggi, perché se l'anno scorso si è presentata con 1 ora e 19 alla mesa dei Dogi, arrivando terza e vincendo il titolo regionale Promesse, oggi, siccome sostiene di star bene, io credo che, vista anche la giornata, come diceva Tubia, della temperatura e l'aria, credo che possa venire fuori qualcosa di buono. Bene, collegandoci a quanto ha detto Oddone, il movimento dell'atletica veneta, che anche tu rappresenti, è in ottima salute, mi sembra, no? Tante gare, tanto impegno, tanti atleti. Sì, grazie all'impegno delle società e dei dirigenti abbiamo una ripresa sul dopo pandemia che è molto molto importante. Bene, facciamo una scommessa, prova a centrare il tempo che farà Sara oggi. Beh, io mi auguro tanto che sia almeno 1,18. Bene, grazie. Allora ci sentiamo dopo per vedere se ci hai preso. Grazie a Giulio Pavei, storico dirigente dell'Atletica Dolomiti Belluno, panatleta e dirigente anche della FIDA regionale. Nel frattempo vediamo nelle immagini del riquadro sul monitor che gli atleti sono in zona costa di Vittorio Veneto, dopo la stretta della salute. Questa è via Dalmazia. Adesso, finché siamo in territorio di Vittorio Veneto, riconoscerò anche le vie, poi mi perdoneranno i telespettatori se non riconoscerò altrimenti le vie degli altri comuni. Comunque vedete che il gruppetto si è un po' sfoltito, il ritmo non mi sembra ancora indiavolato, qualche spettatore è lì a sostenere gli atleti che stanno correndo appunto in via Dalmazia. Mi sembra che ci sia il numero
12 in testa Roberto Graziotto, trevigiano dell'H Robert Running Team, ha un personale 1 ora 08, diciamo che non è l'atleta accreditato del miglior personale, ma di sicuro è accreditato della possibilità di vincere il titolo regionale, in quanto gli altri atleti appartengono a società non venete, quindi non possono concorrere per il titolo regionale. Vedete che adesso gli atleti si trovano ancora in località Costa, numero 12 abbiamo visto, poi Yeite e il terzo è Khalid Ibari. Chissà se prima di stasera riusciremo a scoprire come si pronuncia bene questo nome. Comunque il terzetto è assieme e se ne sta andando, diciamo che ha già staccato in modo perentorio il gruppo degli inseguitori. Nel frattempo ci ha raggiunti in postazione Maurizio Simonetti, anche lui un uomo che quando c'è atletica arriva, compare come dal nulla. Allora Maurizio, grazie di essere qui a Vittorio Veneto. Maurizio è stato un atleta nazionale, ha vinto, ha corso tantissimo in corsa in montagna, adesso è un organizzatore di eventi. Qual è il prossimo evento che stai organizzando? Siamo già partiti domenica scorsa a Conegliano con la Conegliano Running Rosa con più di 1000 partecipanti, un bel successo, e qui parliamo di non competitivo ovviamente, però adesso siamo oggi a promuovere le nostre 2 chicche, la Cansiglio Run che avrà svolgimento l'11 di giugno e poi la Portogruaro Half Marathon il 24 di settembre. Sono 2 gare a cui ci teniamo molto e ci stiamo proprio preparando già col personale tutto per far bella figura come sempre, insomma, ecco. Certo, come sempre, lo stavo dicendo io. Ascolta Maurizio, riferendoci alla Cansiglio Run, queste corse diciamo un po' sul sterrato, non dico trail, ma insomma corse così stanno prendendo davvero piede. Tu hai corso in montagna, quindi diciamo giochi in casa, ma come la vedi questo movimento di atleti che corrono anche non solo sull'asfalto? Ma in effetti c'è proprio una variazione di tendenza. Si vede che molti atleti abituati alle maratone e alle mezze scelgono adesso il trail, le corse in montagna, perché l'ambiente e gli scenari sono completamente differenti e vengono volentieri quindi a partecipare. Lo notiamo dalle iscrizioni che già stanno confluendo molto numerose per la Cansiglio Run appunto dell'11 di giugno, e penso che nel futuro sempre più gente vorrà correre in questi ambienti naturali molto belli. Ultima cosa Maurizio, probabilmente si è già pensato, adesso hanno inaugurato il nuovo percorso, il nuovo sentiero dei colli dell'UNESCO, così da zona da Vidora, Vittoria, una cosa del genere, lì ci starebbe una bella corsa, no? Beh, noi abbiamo un progetto che ti anticipo. Ecco, immaginavo. Sì, il 26 di novembre ci siamo raggruppate una decina di società e stiamo preparando un evento con Punto Fulcro Cadelpoggio, che conosciamo molto bene. La partenza sarà da Conegliano e percorsi che vanno dai 18 ai 20 km, poi c'è uno più breve. Ma anche il muro? E ci sarà sicuramente anche il muro, perché è ovvio che il muro di Cadelpoggio ormai è il simbolo del ciclismo, ma deve diventare anche il simbolo del podismo nostrano. Bene, allora abbiamo svelato anche questo nuovo progetto di Maurizio Simonetti, di cui sicuramente sentiremo parlare. Grazie Maurizio, buon proseguimento e buon lavoro anche per la promozione del suo nuovo, i suoi impegni diciamo organizzativi prossimi. Nel frattempo le immagini ci mostrano il terzetto di testa che è arrivato in zona Anzano, mi sembra, spero che mi aiutino i colleghi, sì siamo a Anzano. Abbiamo già, stiamo per lasciare la strada che sale verso il Cansiglio, siamo al 3° chilometro come abbiamo visto dal cartello, e come vedete il terzetto di testa si sta staccando, c'è una coppia che segue a una ventina di metri, però insomma siamo già al 10°, anzi tra 3, 2, 1, in questo momento sono i 10 minuti di corsa. Vediamo in testa sempre Roberto Graziotto davanti a Osman Isaite, che veste la maglia trevigiana dell'Atletica San Biagio, e il terzo è Khalid Ibari. Vediamo questo Graziotto che sta davvero spingendo, ha un personale come abbiamo detto di 1 ora e 08, e Bambus e Razin sono la coppia che segue a qualche metro di distanza.
meglio che i 3 battistrada stiano attenti a quei 2 da dietro, attenti a quei 2 come si dice, perché sicuramente non stanno lì dietro perché non riescono ad andare davanti, ma stanno sicuramente concentrando le loro forze e si stanno probabilmente marcando per sferrare l'attacco quando sarà il momento. Rivediamo adesso in questa fase, diciamo, di stanca, nel senso che viaggiano al ritmo abbastanza costante. Rivediamo in alto a sinistra nel nostro teleschermo il replay della partenza dal drone. Vediamo il fascino del Biscione che parte da Piazza del Popolo, scende, come vedete, lungo Piazza del Popolo. Vedete il fascino anche di queste immagini dall'alto. Non so, adesso tecnicamente chiedo alla regia se la giornata nuvolosa sia un vantaggio o uno svantaggio per queste immagini dal drone. L'importante è che non piova, mi dicono, perché sennò diventa un problema. Comunque le immagini sono davvero belle di Vittorio. Sicuramente il drone poi andrà a inquadrare anche il Monte Altare. Non so se riuscirà a beccare qualche atleta che sta passando da quelle parti, chissà che se ci sono già arrivati, e soprattutto chissà che non si perdano. Ovviamente la mia è una battuta. Nel frattempo vediamo che i 3 battistrada sono in verità non molto compatti, sono un po' staccatini uno dall'altro. Vediamo se questo significa che Graziotto sta spingendo oppure se è una normale andatura sotto controllo. Nel frattempo a sinistra vediamo, ecco, adesso a tutto schermo, vediamo le immagini dopo la partenza, quando gli atleti, dopo aver percorso qualche metro di Via della Vittoria, girano sulla sinistra verso via Carducci o via Battisti. Chiediamo aiuto, insomma penso che sia via Battisti, vabbè, quel che è, e appunto dopo hanno girato a sinistra e sono risaliti, come abbiamo visto in diretta. Vediamo adesso di nuovo i battistrada, Graziotto, Ieite e i Bari sono 1, 2, 3, proprio adesso sono compatti. Ecco, abbiamo sentito Alex Ronazzi, lo chiama Shibari e ci fidiamo della sua esperienza, e vedete che Graziotto adesso tenta di nuovo di cambiare ritmo. Speriamo per lui che abbia calcolato appunto il rischio di questa tendenza alla discesa verso Cappella Maggiore, che è un po' traditrice. Mi ricordo qualche anno fa era stato Fabio Bernardi a dircelo di stare molto attenti a quel tratto, perché ti porta a correre, però consumi troppa energia, poi dopo bisogna salire verso Sarmele, già lì si paga, e poi soprattutto si rischia di esagerare e poi negli ultimi chilometri decisivi non si è più al meglio per affrontare la fase decisiva. Siamo nella fase, ecco, questa è una fase in leggera discesa e Graziotto sta spingendo, lo vedete anche dal ciclista che fa poca fatica eppure viaggia veloce. Questo indica che la strada è leggermente in discesa. Stiamo scendendo verso diciamo via Livelle, siamo in zona Anzano, tra un po' gli atleti vireranno verso sinistra e saliranno, lì ci sarà uno strappetto che può essere già fastidioso verso sinistra, verso il centro di Cappella Maggiore. Manca ancora un po'. Il sesto secondo le radiocorse ci dice che è Simone Masetto, un trentino al sesto posto, trentino di società, in realtà dicono che è di Tarso, quindi è uno che conosce bene sicuramente queste zone. Vediamo di nuovo intanto la partenza dall'alto. Consolidate là davanti, siamo ai 14 minuti, quindi stiamo per giungere attorno al quinto chilometro. Siamo quasi al quinto chilometro, quasi un quarto di gara, quindi per gli atleti che sono in gara dalle 9:35 siamo al minuto, vediamo se riusciamo a accendere il cronometro, siamo al minuto 15 in questo istante, quindi un quarto di gara. Abbiamo detto che il primato della corsa, che è stato fatto lo scorso anno, è 1 ora 03:36, sinceramente mi sembra irraggiungibile quest'anno, perché diciamo che tutti gli atleti in gara hanno un personale di almeno 1 minuto e 5 o recuperano, si migliorano di 2 minuti, oppure è difficile che venga battuto il
il primato della corsa. In ogni caso penso che tra l'1 ora e 7 e 1 ora e 8 dovremo avere il vincitore, quindi se sono partiti alle 9:35 verso le 10:45 così sapremo chi ha vinto l'8ª edizione della Maratonina della Vittoria. In campo femminile il tempo anche lì è stato fatto il primato della corsa l'anno scorso in 1 ora 11:06. Quest'anno abbiamo sentito Giulio Pavei, allenatore di Sara Mazzucco, che è data per favorita, anche non abbiamo ancora informazioni rispetto alla gara femminile. Ovviamente le atlete stanno correndo assieme agli uomini, ma non sono individuabili dai pettorali diversi, quindi bisogna un po' riconoscerle a vista. Non abbiamo notizie, comunque abbiamo sentito che Sara Mazzucco, sappiamo che è una delle favorite. Il suo allenatore ci ha detto che punta sull'1 ora e 18. Mi fanno dei segnali che non capisco, quindi è difficile per me parlare, guardare, sentire e capire quello che mi viene detto. Comunque vediamo sulla sinistra che il gruppetto si è spezzato in 2, però sono in 3 gli inseguitori. I 3 battistrada sono sempre Shibari, Jaite e Graziotto, e dietro assieme a Razin e Bamussa si è aggiunto un altro concorrente che magari qualcheduno ci aiuterà a riconoscere. Nel frattempo sulla destra vedete che non c'è tempo per riposare anche qua all'arrivo durante la corsa, perché si stanno preparando tutte le medaglie. Sapete che per gli atleti diventano dei collezionisti delle medaglie di partecipazione, che sono dei trofei che vengono accumulati e rappresentano anche degli importanti ricordi per quanto riguarda le esperienze vissute sulle gare. Vediamo appunto, questi sono i 3 battistrada. Magari se la moto ci aiuta, non so se riusciamo a metterci in contatto, di capire chi sono i 3 inseguitori in modo da riconoscere i numeri. Vediamo se si riesce a far rallentare un attimo la moto, se è possibile, insomma, per capire chi sono i 3 inseguitori. Abbiamo detto Razin e Bamussa dovrebbero essere 2, il terzo non so. Vediamo se nel frattempo li stanno raggiungendo, quindi non sarà necessario rallentare la moto, basterà aspettare che li raggiungano e si vedrà chi è il sesto atleta. Ecco, ci dicono che è Simone Masetto il sesto atleta che si è agganciato al plotone dei battistrada, che si sta nel frattempo ricompattando, quindi da 3 sono diventati 6, mancano ormai li hanno raggiunti, e come abbiamo detto attenti a quei 2, attenti a quei 3, viene da dire adesso anche Simone Masetto si è unito, e quindi sono 6 concorrenti che stanno guidando la corsa e sono arrivati al minuto 18:44, siamo sui 20 minuti di gara, quindi un terzo di gara, un po' meno, e i battistrada sono diventati 6. Allora ricordiamo Razin, Bamussa, Jaite, Gibari, Graziotto e Simone Masetto. 5 di questi erano dati tra i favoriti e il bravo Simone Masetto si è inserito in questo plotone. Adesso è da capire, vediamo, siamo arrivati, come si diceva, alla deviazione verso sinistra. Adesso ci sarà uno strappetto in salita e qui si vedrà se c'è l'energia giusta nelle gambe di tutti e 6, perché appunto dopo una leggera discesa anche abbastanza lunga ora c'è la salita e bisognerà vedere se ce n'è per tutti, come si dice. Bamussa si allarga, ma lui la strada la conosce molto bene, non c'è dubbio che non sbaglierà la tattica di gara. È più da capire gli altri atleti che sono per la prima volta qui, se hanno studiato bene il percorso, perché ha comunque delle sue caratteristiche di rischio, diciamo così, questi leggeri saliscendi che per atleti che sono abituati a correre sul piano possono essere pericolosi, nel senso che possono condizionare un po' il ritmo di gara. Vediamo che il gruppo è davvero compatto, non c'è nessuno che abbia l'intenzione di voler tirare. In realtà un atleta si è un po' staccato, ma gli altri sono, diciamo, tutti sembrano in massimo controllo. L'impressione è che il ritmo sia leggermente calato, ma questo è inevitabile trattandosi di un po' di salita.
Adesso si gira verso destra, la strada si sta pianeggiando di nuovo, si sta per arrivare al centro di Cappella Maggiore, quindi siamo nel secondo comune dei 3 che vengono coinvolti in questa manifestazione. Vediamo che stanno arrivando appunto al centro, poi quando arriveranno nella piazza principale del paese si girerà verso sinistra e si punterà verso Sarmede. Ci sarà un altro strappettino, poi un po' di discesa poco poco e poi si salirà ancora un altro po'. Diciamo che il punto più alto è in zona Sarmede. Vedete sulla destra il cronometro ufficiale dei cronometristi, siamo a 21 minuti, quindi direi un terzo di gara se facessero il record, un po' meno. Per quello che penso io, per questa gara di oggi. Comunque 6 atleti, una bella cosa, perché comunque ci sarà battaglia di sicuro. Siamo nel centro di Cappella Maggiore e stiamo vedendo questo attacco di questo plotone, come fa notare anche Geronazzo. Il battistrada è Graziotto che appunto sta guidando il plotone, e chissà se è una cosa un po' rischiosa o se è tutto calcolato. Diciamo, bisogna capire anche le condizioni fisiche di Roberto Graziotto, portacolori dell'H Robert Running Team, il suo personale 1 ora 08, chissà se oggi riuscirà a far meglio. E lo scopriremo tra poco. Questo era il punto, diciamo, di leggera salita. Ora appare un po' di discesa. Bambussa si toglie anche lo sfizio di salutare, lui è proprio gioca in casa, come si dice, e quindi corre, sta tra i primi, saluta, si allarga, diciamo è in assoluto controllo, però c'è poco da scherzare perché gli altri atleti magari fanno meno convenevoli e poi dopo cambiano marcia, quindi diciamo che si sa che queste gare non sono mai da prendere con leggerezza, perché non sai mai l'avversario che ti corre in fianco, se ha in mente di cambiare ritmo tra qualche metro, chi lo sa. Vediamo che il gruppetto è abbastanza compatto, si sposta a destra e a sinistra, sembrano quasi dei ciclisti quando vanno in favore di vento o meno. Vento non ce n'è, quindi come diceva Oddone Tubia siamo davvero nelle condizioni ottimali per una corsa. Si sta staccando Geité, mi sembra di qualche metro, davanti a Graziotto, vedete con la maglia gialla della Bruniera è Bambussa, e con la maglia azzurra del centro sportivo dell'Esercito è Marwan Razin, 31enne, abbiamo detto 5 titoli assoluti, partecipazione agli europei di cross, indoor, insomma un atleta con la A maiuscola, sicuramente uno dei protagonisti annunciati e confermati in questa giornata. Vedete che il gruppetto è unito e soprattutto ha creato una voragine dietro di sé. Belle queste immagini anche della moto di Alessandro Bolzan. Mirko Andreetta, prestato anche lui per una giornata alla telecamera, smesso il fischietto e il cartellino di arbitro di calcio, oggi fa il cineoperatore. Potremmo inventare un nuovo sport che comprende l'arbitraggio e la cinepresa. Bene, allora abbiamo delle notizie dalla gara nella gara femminile. Sara Mazzucco ha un vantaggio di 1 minuto e mezzo sulla seconda concorrente, quindi diciamo che viaggia abbastanza in modo tranquillo verso la vittoria nella gara femminile, ma si sa che la gara è ancora molto lunga, è da capire, vittoria nella gara femminile e vittoria del titolo regionale ovviamente, però si sa che la gara è lunga e bisogna vedere se va tutto bene. Nel frattempo nelle immagini vediamo il sestetto di testa, nel quale Geité sembra avere un po' forse pagato quella salitina, comunque si è staccato di qualche metro. L'impressione è che non sia più diciamo al meglio agganciato, anche se rimane lì, però l'impressione è che abbia la corsa leggermente appesantita, mentre Graziotto viaggia sempre da battistrada, è veramente coraggiosa la sua prova, è da capire se, come dicevamo prima, se è una cosa calcolata e studiata oppure se è una cosa un po' azzardata. Scopriremo il tutto nel giro di breve. Vedete che è sempre battistrada e anche con un bel ritmo, senza farsi spaventare, diciamo, dalla compagnia dei suoi compagni di fuga. Nel frattempo ci ha raggiunti Oddone Tubia. Allora Oddone, abbiamo questo sestetto, Graziotto che
che spinge lì da solo, è in testa dall'inizio. Come la vedi? Ma la vedo, per la verità mi prendi alla sprovvista, perché ho parlato di atletica e di organizzazioni, però non ho seguito l'inizio. Allora te lo dico io. Ti prego di aggiornarmi. Ecco, allora te lo dico io. Allora sono partiti all'inizio, erano Geite, Geibari e Graziotto, i primi tre. Poi sono stati raggiunti da Razzin e Bamussa, che erano lì dietro da sempre, e da Simone Masetto. Adesso sono in 6, quello davanti a Graziotto è stato davanti dall'inizio adesso. Fammi capire solo una cosa, a che chilometro sono in questo momento? Allora loro sono quasi a Sarmede, quindi saranno 26 minuti di gara, saranno tipo chilometro 8? Sì, ottavo chilometro senz'altro. La gara è solo impostata e non ci dice ancora nulla di qualificante sotto l'aspetto della prestazione finale, perché è chiaro. Diciamo che hanno fatto un gran vuoto, però dalle immagini si vede. No, questo è chiaro, questo gruppettino sarà quello che poi porta a casa, indipendentemente dal piazzamento del singolo, porta a casa il risultato. Sì, il vuoto c'è assolutamente. Ascolta, per come la vedi, la corsa adesso non lo vediamo più, ma insomma Graziotto che è in testa dal primo minuto, secondo te è un azzardo o l'ha calcolato? Difficile dirlo, bisognerebbe aspettare almeno oltre metà gara. L'unica cosa che posso dire è che da un punto di vista tecnico sta correndo molto bene, cioè sto parlando di motricità, di come girano le gambe e dell'impostazione che ha nella corsa. Vedo un po' più in difficoltà il ragazzo di colore, perché qua Jaite Osman, Gambiano che era coi primi, era all'inizio, era tra i primi, adesso sembra che stia pagando. gareggia con San Biagio. Mi sembra obiettivamente che si stia scollando, e scollarsi dalla gara a questo punto vuol dire farla diventare veramente molto dura da portare a casa. Anche perché dopo la farebbe tutta da solo. Sì, la farebbe da solo, ma soprattutto mi dà l'impressione che stia veramente perdendo qualche appoggio, non ha più la stessa frequenza e la stessa reattività. Poi tutto può succedere, che ci sia un vuoto anche davanti e che lui rientri, non mi dà questa impressione. I ragazzi davanti si sono un po' raggruppati. Allora, sì, sono andati, diciamo che hanno fatto un po' un tira e molla, poi a un certo punto correvano tutti affiancati. È sempre stato il solo Graziotto che era sempre un passo davanti. Però è ancora una fase di studio dove nessuno sta veramente forzando fino in fondo, ed è giusto che sia così. Come la maratona inizia dopo il 35esimo, se uno la sbaglia la gara inizia anche dopo 20 km, la morte è sportiva, intendo dire. Qui siamo al 9° chilometro, appena transitati al 9° chilometro. Guarda, sai cosa penso? Penso che per la mezza, finché non si arriva tra il 13° e il 15° chilometro, è un po' difficile fare valutazioni. Come vedi tenta di rientrare, probabilmente ci riesce. Sono tutte schermaglie, bisogna capire il singolo atleta, entrare nella loro testa e capire come intendono impostare la gara. Obiettivamente una valutazione più concreta possiamo darla solo fra qualche chilometro, ma insomma l'impostazione è questa, questo gruppo se n'è andato. No, dicevamo prima, ce lo dicevi tu anche nelle passate edizioni, bisogna stare attenti nella parte che da Vittorio scende verso Anzano, che è un po' in discesa, a non esagerare lì perché poi si paga. C'è già uno strappetto per salire a cappella, c'è un po' di saliscendi, ma se esageri nei primi chilometri in discesa poi rischi di pagare alla fine. Sì, perché la spesa da un punto di vista energetico, da un punto di vista muscolare, poi si fa sentire. Ricordiamoci, come ho già detto a suo tempo, che in discesa cambia la motricità e noi pensiamo di recuperare in discesa lo sforzo della salita. Non è sempre così, a volte ci si imballa, ma insomma, ripeto, qui
siamo ancora alle schermaglie, non dico iniziali perché la gara ora è impostata, ma sono ancora molto lontani da dire qualcosa tecnicamente di definitivo. E poi nel gruppetto dei 5 si è anche inserito Simone Masetto, insomma, che è interessante questo dato. Sì, è interessante, però continuo a sostenere il mio concetto: se salti per aria, per usare un termine molto banale e anche poco ortodosso, perché non c'è la dinamite, ma le gambe rischiano di scoppiare veramente, se salti per aria in 1 chilometro rischi di prendere 200 metri come niente. Questi mi sembrano tutti ancora ben impostati, un po' di tiramolla però sia Bamussa che Ousmane lo stanno facendo, loro sono un attimino più defilati, faticano a stare dentro nella gara con quelli di testa, ma se quelli di testa vanno in crisi, che succede dietro? Aspettiamo ancora qualche chilometro. Anche perché Bamussa, l'abbiamo detto anche prima, adesso sembra un po' staccato, però si ferma sì, anche al ristoro, però sappiamo che conosce benissimo questo percorso e magari non è un caso che lui tenga questo ritmo. Può essere benissimo che sia una scelta calcolata, però davanti adesso stanno strappando un po', stanno correndo a una velocità diversa. Aspettiamo ancora un po'. Bene, grazie Odone, quindi buon proseguimento, ti aspettiamo dopo anche per i commenti. Vedete che c'è anche una foot bike che accompagna i concorrenti, quindi spero e credo che si sarà fermata per aspettarli, perché non posso pensare che gli atleti siano andati più veloci della foot bike e l'abbiano raggiunta e superata. Comunque vediamo nel frattempo che c'è questa coppia di battistrada, di Graziotto, che avevamo detto ha notato anche Odone Tubia la corsa perfetta di Graziotto. Appunto abbiamo visto anche Gibari e Bamussa che hanno cambiato traiettoria per approfittare del ristoro. I Razzin, Graziotto e Masetto invece non si sono fermati e quindi hanno goduto di questo vantaggio di qualche metro. Poi si vedrà se è stata una scelta giusta quella di fermarsi al ristoro o se era meglio tirare dritto. Siamo arrivati al minuto, vediamo se il minuto è 33, quindi siamo più o meno a metà gara. Razzin e Graziotto sono in testa e vediamo dietro di lui c'è col numero 14 Bamussa e Masetto e Gibari. Staccato invece Ousmane Jeité. Vediamo che appunto si è un po' sgranato il sestetto, che già sembra non essere più un sestetto, ma a metà gara c'è stato, vediamo lo strappo di Marouane Razzin che ha davvero cambiato marcia. Si tratterà di capire se riuscirà a mantenere questo ritmo e soprattutto se questo ritmo servirà a scrollarsi di dosso i concorrenti che lo affiancano in questo momento. Vediamo Graziotto che rimane aggrappato alle caviglie di Razzin. Diciamo che Bamussa sembrava che si fosse staccato Bamussa, ma pare che abbia recuperato. Eccolo lì, vediamo, è quinto, però è lì attaccato. Diciamo che c'è qualche metro di vantaggio di Razzin, ma l'altro quartetto è abbastanza unito. Ricordiamo che non siamo negli ultimi 500 metri, manca ancora metà gara, quindi diciamo che è tutto molto in gioco. Vediamo che Razzin però l'attacco suo è un attacco serio, perché si sta davvero staccando, avrà almeno una decina di metri di vantaggio. Bamussa in questo momento, quello con la canotta gialla, è al quinto posto, però è abbastanza in controllo, appare. È da capire se Razzin, l'impressione è che
il suo strappo sia deciso ma non sia decisivo, mi sembra, nel senso che i 4 si stanno, mi pare, riavvicinando, quindi adesso Bamussa tra l'altro ha cambiato marcia. Bamussa ha detto boh, me lo vado a prendere, è già arrivato terzo, adesso passa secondo e mi sembra che Bamussa vada a prenderselo. Razin è davanti, ma Bamussa, come vedete dalle immagini, sta andando a riprenderlo. Vediamo il quintetto. Si è stancato definitivamente si è stancato Ousmane Jaité, è uscito quantomeno dalle immagini. Adesso vedete in prima posizione Razin, siamo a metà gara e dietro di lui c'è Bamussa che ormai si è andato ad agganciare, e poi ci sono gli altri atleti che sono Khalid Jibari, Roberto Graziotto e Simone Masetto. Questi sono i 5 battistrada di questa 8ª edizione della mezza maratonina della Vittoria. Bamussa si è andato ad agganciare a Razin e adesso la fuga è stata già ripresa e adesso l'impressione è che si stia un po' sgranando questo quintetto. Stiamo rientrando in Cappella Maggiore, quindi stiamo uscendo da Sarmede, dove c'è stato il giro di boa, e gli atleti stanno appunto rientrando in Cappella Maggiore. Questo che vedete è il centro del paese, poi si girerà verso sinistra, si punterà verso San Giacomo di Veglia e si scenderà diciamo verso San Giacomo, dove ci sarà il punto diciamo più basso, e poi si risalirà verso Vittorio. Comunque siamo ancora abbastanza indietro. Vedete che attorno a noi si è creato una piccola folla di persone che segue sul teleschermo della Tenda TV lo svolgersi della corsa, e appunto vediamo che Bamussa e Razin, dati per favoriti, sono affiancati nella parte principale della corsa. Razin aveva tentato lo strappo, Bamussa, che era quinto, lo ha visto in lontananza che se ne andava, ha detto così non va e se n'è andato a riprendere. Adesso è chiaro che Razin si guarderà bene a tentare un nuovo strappo, perché ha capito che Bamussa è in controllo della gara. È meglio per lui, credo, non sprecare energie in questa fase, perché se Bamussa sta in controllo poi sicuramente sarà pronto a sferrare l'attacco quando la gara comincia a andare verso le fasi decisive. Vedete che adesso il gruppo dei battistrada si è composto da 3 persone. Jibari si sta allontanando. In questo momento ci sono Razin, Bamussa, Graziotto e Simone Masetto, e sono tutti e 4 compatti. Siamo in zona Cappella Maggiore e si sta dirigendo verso San Giacomo di Veglia. Abbiamo superato abbondantemente la metà della corsa, diciamo c'è un quartetto che in questo momento è compatto. Sicuramente nelle loro menti c'è di sferrare un attacco quando sarà il momento. Questo che vedete è Jibari, che è staccato, però vedete che sta rientrando, quindi sembrava che si fosse perso. Nel frattempo sentiamo anche dalla speaker alcuni risultati, chissà se qualcuno riuscirà a farci avere la classifica del passaggio a metà corsa, così potremmo raccontare ai nostri telespettatori non solo i primi 5 ma anche quelli diciamo nelle parti diciamo un po' più indietro, ma nemmeno tanto, perché insomma entrare sempre nei primi 10 è sempre un risultato di tutto prestigio. Vedete che adesso è Abdullah Bamussa che ha preso la
vetta della corsa. Vedete che la corsa è davvero puntuale come una cambiale. Mauro Ferraro mi ha portato i risultati ai 10 km, abbiamo detto, stiamo parlando di qualche minuto fa. Marouane Razin era in testa in 32.02, appaiato a Roberto Graziotto con lo stesso tempo, 2 secondi dietro di lui Simone Masetto. Quarto era Abdullah Bamoussa, che le immagini adesso ci mostrano in testa alla corsa. Khalil Shibari era quinto con lo stesso tempo di Bamoussa, lì stavano correndo davvero appaiati. Seguivano Ousmane Jaité, Enrico Gheno, ottavo Matteo Vecchietti, l'abbiamo citato prima, Stefano Velata, Alderico Tonin, vittoriese della Biotecna, decimo. Vediamo un Francesco Cao, figlio di Ivan, ma soprattutto un ragazzo di 19 anni che sta guidando la classifica juniores. Vediamo che l'attacco, intanto che raccontavamo degli intermedi, vediamo che l'attacco di Bamoussa adesso è davvero serio, molto molto diverso da quello di Razin di prima. L'impressione è che questo sia un attacco che può essere decisivo, manca ancora parecchio, però l'attacco è molto importante e lo si capisce anche dal fatto che Razin è secondo, ma tra il secondo e il terzo si è creato un altro vuoto. Questo significa che Bamoussa ha proprio inserito il turbo e adesso dà lo strappo. È da capire se gli altri riusciranno primo a resistere allo strappo e poi di recuperare anche il distacco. Attacco dunque decisivo verso il chilometro 12, io penso che siamo, del bellunese, italiano, bellunese, vittoriese, chiamiamolo come vogliamo, Abdullah Bamoussa, che ha vinto già qui nel 2015, è cresciuto sportivamente a Vittorio Veneto, quindi per lui sono terre di casa. Razin forse sta pagando lo strappo di prima e il contrattacco di Bamoussa è stato veramente pesante. Il distacco non è sicuramente incolmabile, ma l'impressione è che la corsa di Bamoussa sia diversa da quella di Razin in questo momento, che sembra un po' disunito. Potrebbe essere una fase assolutamente momentanea, ma potrebbe essere anche il segnale di uno sforzo che sta pagando. Vedete che Bamoussa sta approfittando di questa strada più stretta, probabilmente anche queste semicurve, forse si era studiato bene la traiettoria e sta spingendo davvero con grande esperienza e sta andando all'attacco. Diciamo che con la sua corsa, un po' muovendo molto le braccia anche larghe, Razin si è staccato ma non si è fermato, nel senso rimane lì, lo vede, forse cerca di recuperare le energie per andare a recuperare il distacco dal battistrada Abdullah Bamoussa, portacolori della Bruniera Friuli Intagli, che appunto, come abbiamo detto, ha già vinto a Vittorio Veneto e conosce benissimo queste strade. Chissà dietro di loro se riusciamo a vedere com'è la situazione, se la moto ci può far vedere cosa sta succedendo dietro di loro, quanto distacco c'è tra Razin e il terzo concorrente. Vedete che adesso Abdullah Bamoussa ha allungato ancora, vedete che prima erano decisamente più vicini Bamoussa e Razin, adesso Bamoussa ha allungato ancora. Ecco, come dicevamo prima, anche Geronazzo conferma che la corsa di Razin è un po' meno regolare rispetto a prima, e questo è un indice di stanchezza probabilmente, mentre Bamoussa, come vedete, si fa fatica a vedere anche da questa inquadratura, vuol dire che il distacco si sta allungando e quindi diciamo che l'attacco è stato fatto nel punto più delicato della corsa e probabilmente era stato calcolato, l'avevamo detto anche prima, anche con Oddone Tubia, leggendo diciamo dalle immagini la sua strategia. Sembrava che avesse tentato l'attacco Razin, Bamoussa era quinto in quel momento, a un certo punto ha proprio cambiato marcia, ha superato i tre che erano con lui, è andato a prenderselo, hanno corso affiancati per un po' e poi appunto Bamoussa se n'è andato
ed è andato all'attacco. Vediamo che Razin si sta staccando, chiediamo alla regia se ci riesce a far vedere con la moto quanto distacco c'è tra i due battistrade, magari anche con il terzo e i successivi, per capire quanto forte è l'attacco di Abdullah Maboussa rispetto agli immediati inseguitori. Chiaramente non è il momento migliore per, anche vista la strada, per rallentare la moto. Nel frattempo ci portano al chilometro 10, la gara femminile, è in testa Sara Mazzucco con 36,53, staccata di 3 minuti e 10 secondi Martina Brustolon, seconda, terza Cristina Viotto con 15 secondi di ritardo dalla Brustolon, a seguire Martina Zanette, Giorgia Zoccatelli, Alessandra Simoncelli e Augusta Secci, Francesca Cauzzi e Letizia Pugnetti. Vediamo da davanti la corsa di Abdullah Bamoussa che sembra avere qualche problemino forse fisico. La corsa sembra ancora buona, non si capisce se questo questa corsa un po', ecco, adesso si ferma, vediamo il distacco, il distacco è abbastanza lungo, e vediamo anche tra il secondo che è Razin e il terzo ancora non si vede all'orizzonte. Ringraziamo la regia e anche il motociclista Alessandro Bolzan e il suo cameraman Mirko Andretta, per vedete quanto distacco, quanto tempo sta passando, e adesso arrivano il terzo e il quarto che sono staccati abbastanza, Masetto e mi sembra che sia Geibari. Quindi vediamo che il distacco tra il secondo e il terzo e il quarto è abbastanza pesante. Adesso è l'unico tratto un po' sterrato. Si sono anche raccomandati col motociclista perché è stata, diciamo, battuta la strada, però appunto c'è un po' di sterrato. Con la moto che non facciamo disastri, non sarebbe proprio il caso. Vediamo che terzo e quarto, esatto, noi li abbiamo anche fatti fermare, adesso devono recuperare. Chissà quanti improperi ci stanno tirando e quanti ce ne tireranno quando arriveranno all'arrivo. Chilometro 15, vedete, mancano 6 km e 97 metri al traguardo. Adesso il motociclista andrà a recuperare i battistrada, speriamo bene. Seguiamo questo giro in moto, montiamo in moto come si dice in Formula 1, saliamo in auto, saliamo in moto e andiamo a vedere quanto distacco c'è. Soprattutto vediamo di capire se i movimenti che faceva con le braccia, anche il fatto che Abdullah Bamoussa si sia toccato sulle cosce un paio di volte, se fosse solo un movimento così o se ci sia qualche problema fisico, lo capiremo quando la nostra moto raggiungerà Razin e vedremo se Razin si sarà avvicinato a Bamoussa o se ancora Bamoussa sarà in testa con abbastanza vantaggio come era prima. Abbiamo raggiunto Razin, adesso ovviamente le immagini, perché è sempre così con le dirette, no, l'immagine invece è perfetta, vediamo Razin e Bamoussa non si vede all'orizzonte, quindi probabilmente era solo un gesto di, diciamo, di un normale movimento delle braccia senza grandi problemi, mentre diciamo che vediamo che la corsa di Razin è molto caracollante, diciamo così, e l'impressione è che non stia spingendo al massimo come faceva invece qualche minuto fa, specialmente quando si è espresso nel suo attacco, che poi in realtà sembra aver pagato, perché appunto Bamoussa ha detto beh, se la metti su questo piano ti saluto e me ne vado, e così è andata. Adesso vediamo se Razin, adesso la moto sicuramente, evitando di investirlo, lo supererà e andrà in cerca del battistrada. Ci sono queste curve che è meglio affrontare con una certa calma, la strada è stretta, evitiamo l'incidente possibilmente. Adesso forse è il momento decisivo. Freccia non si sorpassa a destra, ma insomma la moto sta cercando anche questo, adesso sorpasserà a destra.
Vediamo, forse no, è saltato il collegamento in questo istante, comunque l'abbiamo ripreso, l'ha sorpassato a sinistra, bene, anche il codice della strada è salvo, quindi vediamo che in piazza intanto la gente segue la corsa. Abbiamo avuto questo strappo di Abdullah Bamoussa, vediamo adesso la moto sta andando a recuperarlo speriamo non si sia perso perché non lo trovano, arrivato non è, eccolo qua, insomma diciamo che il divario è molto pesante, l'impressione è che stia correndo in surplus, forse sta spingendo ma nemmeno al massimo. Siamo in zona ormai San Giacomo di Veglia, abbiamo visto il cartello del 16° chilometro, quindi mancano 5 km ormai scarsi, credo. Stiamo in zona San Giacomo di Veglia, poi ci sarà tutta la pista ciclabile che i vittoriesi conoscono molto bene e sanno che è bella sì da vedere, ma se si prende da San Giacomo e si sale è leggermente in salita. Oggi non c'è vento, delle volte c'è anche il vento contro e allora diventa davvero dura per chi ha già fatto 3/4 di mezza maratona salire lungo la ciclabile in senso contrario rispetto al vento e appunto in leggera salita. Oggi vento, ripeto, non mi sembra che ce ne sia, almeno in piazza non si vede, gli alberi sono fermi, quindi vuol dire che vento non ce n'è e allora questo faciliterà la corsa di Abdullah Bamoussa. Eccolo, vediamo Bamoussa in zona San Giacomo ormai quasi, sta per arrivare all'inizio dell'attacco della pista ciclabile, manca davvero poco mi sembra, eccoci qua, ecco, entra in questo momento all'inizio della pista ciclabile, il motociclista ha evitato anche il blocco di cemento all'ingresso della pista ciclabile, questa è una buona notizia, e vediamo Bamoussa che guida, si gira, guarda indietro, non si sa se questo guardare indietro è per una curiosità sua o perché ha qualche piccola sofferenza. L'impressione è che stia ancora spingendo e quindi davvero per Razin e per gli altri non ce ne sarà davvero per nessuno. Sarà interessante capire, nel frattempo è tornato dalle nostre parti Oddone Tobia. Bamoussa, come dicevamo, ha calcolato tutto, ha fatto uno strappo al chilometro 13 circa e se n'è andato. Penso regga fino alla fine, perché differentemente non guardiamolo da dietro, perché se lo guardiamo da dietro sembra che perda un po' i piedi, non è vero, guardiamo la motricità e guardiamo le anche, guarda la direzione e l'impostazione. Quest'uomo, al di là dell'appoggio dei piedi, ha una motricità che arriva fino alla fine. Deve succedere qualcosa di pesantissimo, per esempio se lo strappo per andarsene ha bruciato troppo glicogeno in breve tempo e si ritrova magari al 18, al 19esimo in difficoltà. Non credo sia così, È un po' caracolante, siamo al 17esimo, la porta a casa, è un po' caracolante con le spalle, però è una corsa un po' forzata che sta impegnando molto adesso, però siamo anche un po' in salita adesso. Adesso va leggermente su, sì, però arriva. Tieni conto, non so se eri qui dietro, ma prima a vedere che il secondo Razin invece lui le spalle le sta muovendo tanto, l'impressione è che sia in difficoltà oltre che staccato, quindi questo gioca a vantaggio di Bamoussa. Sarebbe interessante per me, ma lo dico come dato tecnico personale, da appassionato, vedere dietro come stanno. Certamente Bamoussa è una corsa di forza, non è una corsa molto elastica, molto elegante, però è una corsa efficace perché sta mantenendo un ritmo alto ed è questo che interessa. Per arrivare e vincere bisogna correre forte, se poi non corri benissimo gli altri sono dietro. Certo, chi vince ha sempre ragione, si dice. Abbiamo visto prima appunto
io la curiosità l'avrei adesso di capire se Razin riesce a tenere il secondo posto, perché secondo me ha consumato tanto nel primo attacco che aveva fatto e ha staccato tutti, però l'impressione è che i due che lo seguono stiano cercando di riprenderlo e non escludo che ci siano riusciti. Intanto Bamussa, come si diceva, non correrà molto bello, però spinge ancora. Sì, sì. No, come si dice in gergo, non ha le gambe vuote, ha gambe che sono due bei stantuffi che spingono con forza e credo che arrivato a questo punto della gara difficilmente troverà una difficoltà tale da spegnersi sul ritmo, anzi guarda, rilancia, guarda come è curvato e come è ripartito. È impossibile, non lo prendono. Ci dicono, sentiamo che Razin sarebbe a 12 secondi, è da capire a quando risale questa informazione. 12 secondi non sono tanti, però con un Bamussa così e per il Razin che abbiamo visto prima non sembra che ci sia una possibilità per lui di raggiungerlo. 12 secondi sono tra i 70 e gli 80 metri, vado a spanne naturalmente. Secondo me sono di più allora, perché non so se Razin riesca a vederlo, può anche essere nei tratti in curva dove c'è visuale ampia, però sai, quando un uomo è davanti cominci ad avviarti verso 17-18esimo il prossimo chilometro. Scusa se ti interrompo, proviamo a chiedere alla regia se riescono a fare un miracolo e chiedere alla moto se rallenta per capire solo il secondo quanto distante è. Siamo al 18, siamo al 18esimo. Siamo al 18esimo chilometro, quindi siamo un momento decisivo. E adesso è un pezzo di percorso al di là delle pendenze che lo favorisce, perché non c'è una strada ampia, un chilometro davanti che non vedi la fine. È una strada che aiuta il ritmo, anche da un punto di vista visivo, e perciò mentalmente lo affronti con meno disagio. Adesso un attimino... Se posso aggiungere, secondo me anche il fatto che lui questa pista di sicuro la conosce molto bene, lo aiuta, mentre l'altro è diverso. Insomma. Ricordiamoci che al prossimo chilometro siamo al 19esimo, dopo il 19, 20, 21 ci siamo, non siamo lontanissimi. Esatto, ormai siamo qua in zona, stiamo già per arrivare. Abbiamo superato, dunque lì è la zona della via Celante, pressappoco, quindi siamo rientrati ormai in Vittorio Veneto e mancano appunto un paio di chilometri. Adesso vediamo se la moto, ci dicono che tra poco la moto, non appena il tracciato lo permetterà, si fermerà, ci farà capire quanto distacco c'è, ma l'impressione appunto dalla corsa che ha è di una corsa forte. Allora Odone, avevamo detto che probabilmente era un... Dimmi. No, si è girato un paio di volte, bisognerebbe capire. L'aveva notato anche prima questo. Sì, si è girato perché sente la fatica, ha paura di essere ripreso, o si è girato solamente di circostanza, come si dice? No, la storia è chiusa. La storia è chiusa, non erano 70 metri né 12 secondi. No, non concludo nemmeno il mio commento sul fatto di girarsi, perché obiettivamente volevo vedere se vedeva l'avversario, ma l'avversario lo vede solo ora, lo vediamo noi, anzi. Lo vediamo noi. Quindi diciamo che l'esito è ormai. È scontato, non c'è dubbio. Non c'è dubbio, deve succedere qualcosa di clamoroso, un infortunio che non gli auguro nel modo più assoluto, anzi sarei molto dispiaciuto per Bamussa, ma no. Tra l'altro è anche hai visto? La leggera pendenza e si era un po' piantato di gambe. Sì, abbiamo notato anche prima, anche guarda come si muove. Abbiamo notato anche in precedenza che il secondo concorrente era diciamo in difficoltà da come muoveva il corpo, non era più la corsa lineare di prima. Si conferma ancora una volta, Odone, se possiamo fare un commento,
che questa gara va presa con le molle, perché questi saliscendi bisogna stare attenti a studiarli bene. Come ho avuto modo di dire, la gara è molto bella, è suggestiva da un punto di vista del percorso, non è noioso, perciò psicologicamente non ti carica di cose negative. Quando finirà questa strada non ne vedo la fine. È un percorso agevole da un punto di vista mentale, molto tecnico, perciò se lo imposti in modo sbagliato lo paghi. Il percorso è molto bello, però è veramente molto molto bello. Ecco qua Abdullah, ormai siamo... Sta correndo bene, Sì, sta correndo bene sulla velocità, mantiene le frequenze e mantiene il ritmo, si è girato ancora, ma per creare margine di sicurezza nella sua testa, ma potrebbe anche lasciar perdere, perché tanto è impossibile, non può essere ripreso. Guarda, se hai notato, si è toccato ancora la coscia sinistra, l'aveva già fatto anche prima, non so se è un gesto così, però avevamo quasi preso paura perché dopo il suo attacco si era toccato la coscia, adesso si gira così, però l'impressione è che può darsi che abbia un fastidio, ma una robetta. Guarda, a volte gli atleti in gara sono vittime di una sorta di sortilegio, no? Cosa sento e vado a verificare. Però attenzione, in questo tratto appena passato, così mosso, il ponticello, la curva secca, non perdevo un centimetro. Quando, Vediamo la curva e il ponticello. guarda, quando l'atleta rilancia, vuol dire che da un punto di vista muscolare ne ha ancora da spendere, altrimenti si pianta. No, è andato. Sì, ormai siamo all'altezza della pista di atletica, quindi per chi conosce la zona di Vittorio siamo qua vicini ormai al centro, ci sarà una variante rispetto agli anni scorsi, diciamo che c'è più corsa in zona centro città rispetto al passato, comunque ormai siamo davvero alle fasi conclusive. Andiamo a vedere il cronometro, a che punto siamo. Siamo 1 ora e 2 e 19, adesso 19 e dovrebbe essere qui siamo alla zona pista. Un chilometro non l'ho visto, però eccolo qua. Sto sbagliando? No, eccolo qua. Nemmeno era per il ristoro. Secondo me comunque l'abbiamo anche superato il 19. Il 19esimo, perché mi facevi vedere 1 ora 2 e 45, 1 ora e 3 fra pochi secondi. 19esimo superato, però penso che sia superato sicuramente. Adesso 5, un tempo attorno all'ora e 7, l'ora e 8. Sì, potrebbe essere. Non penso meglio. Allora ricordiamo che il 5 marzo ha vinto 1 ora 7 e 28 a Brugnera, Bamussa. Ci arriveremo là. Sì. Ricordiamoci, su un percorso che non è semplice, però No. Bene, stiamo adesso in zona, diciamo che se si alzasse il drone lo vedremo anche passare. Sta correndo in modo molto pulito, Sta correndo veramente in modo molto pulito, perché ci sta alla grande su questo ritmo, Non ha un minimo cedimento, se la porta a casa anche con una certa facilità. Vediamo il cronometro. Guarda. Ha battuto il 5 con il signore a fianco, che sarebbe utile a norma di regolamento che non rimanesse lì. A norma di regolamento non dovrebbe stare lì. Però esatto. È un campionato regionale alla fine questo. Bisognerebbe che qualcuno glielo dicesse, ma non so se lo stesso Bamussa può dirglielo, ma insomma non si segna. Sorvolo su questo. Non guardare. Ci sono i giudici, non è di mia competenza. Certo. Devo anche risparmiarmela via. No, però è giusto anche dirlo, di sicuro è una cosa casuale, soprattutto adesso se ne va qualcuno fuori. Guarda che adesso sta correndo forte veramente, Sta correndo forte veramente adesso, Ormai mancano poche centinaia di metri perché siamo qua in zona
abbiamo già superato l'altezza, diciamo, di dove ci troviamo al traguardo. Tra un po' avrà un paio di curve, una strettoia, e poi ci sarà il giro di boa qui sul Viale della Vittoria. Mancheranno davvero... Siamo come tempo, perdonami. Come tempo, adesso vediamo se riesco. Siamo 1:05, arriva a me, si arriverà su 1:07 secondo me. Avevo detto tra l'ora e 7 e l'ora e 8, adesso vediamo quanti secondi di scarto ci sono tra le nostre teoriche proiezioni. Vedete che ormai... Bene, bene veramente, perché adesso la chiusa è la chiusa anche con un minimo di riserva. Non è schiacciato dalla fatica, intendo dire che se servisse, questo non succederà ovviamente. Ormai ci siamo. Certo, se servisse dover chiudere con una progressione degli ultimi 300-400 metri con un avversario, ecco, lui avrebbe a disposizione energie per poter fare un cambio di ritmo. Guarda, non ci sono neanche più i 300 metri, perché quello che vedi è il Viale della Vittoria. Adesso girerà verso destra, va a farsi il giro di boa e poi siamo al traguardo. Vatelo pure a vedere se vuoi sul traguardo, se no resta qui con me. Adesso... Guarda, resto qui volentieri, perché mi vedo il tratto finale che mi interessa. Signore e signori, sulla dirittura d'arrivo viene a vincere l'8ª maratonina della Vittoria, Abdullah Mussa. Vince Abdullah Mussa. Una vittoria di carattere per Abdullah Mussa, 36 anni, nato a Marrakesh, mentre per il secondo gradino del podio, per il centro sportivo Esercito, Marwan Razzin, secondo. Abbiamo sentito anche il commento tecnico di Oddone Tubia, una chicca anche per i nostri telespettatori, perché insomma Oddone, come avete sentito, commentava proprio l'andamento e il gesto tecnico dei concorrenti, in particolare di Abdullah Mussa, che adesso si gode questa vittoria, torna alla vittoria dopo averla già ottenuta nel 2015. Ricordiamo che Abdullah Mussa, che gareggia per l'Atletica Bruniera Friuli Taglie. Eccolo qua, Simone Masetto di Tarso. Simone Masetto, terzo classificato, grande davvero la sua prestazione. Mi pare che sia di un atleta di una società trentina, quindi purtroppo per lui non vincerà il titolo regionale. Comunque davvero una grande prestazione per lui, una grande soddisfazione. Sul podio non è davvero male. Quinto posto per Roberto Graziotto, quinto al traguardo, titolo regionale per lui come da pronostico. Dopo speriamo di averlo al nostro microfono per chiedergli un po' com'è andata la gara, soprattutto per questi tanti chilometri da battistrada che forse ha pagato nel momento decisivo della corsa. Dicevamo di Abdullah Mussa, poi lo intervisteremo di sicuro. Ha vinto nel 2015, ma dopo nel 2016 è stato finalista addirittura nei 3000 siepi agli europei di Amsterdam, è stato convocato anche alle Olimpiadi di Rio sempre nel 2016 e quest'anno aveva già vinto a Bruniera 15 giorni fa. E ricordiamo che lo scorso anno invece si era fermato, aveva fatto un tempo migliore, 1:05:37, ma contro gli stranieri che sappiamo essere andati fortissimo era arrivato soltanto quarto. Quest'anno ci ha impiegato un minuto di più, però è andato a vincere la gara, quindi davvero una grande soddisfazione per Abdullah, che appunto si è
tolto la soddisfazione di vincere per la seconda volta la gara di Vittorio Veneto e per entrare primo atleta ad entrare per 2 volte nell'albo d'oro della corsa, avendola vinta appunto nel 2015. Nel frattempo siamo arrivati a 1 ora e 10, la prima donna non è ancora arrivata, sta arrivando il sesto posto. Sesto posto per Ousmane Jeité, l'avevamo visto protagonista all'inizio della giornata, poi però purtroppo per lui diciamo che la parte iniziale l'ha pagata caramente, si è staccato ed è andato un po' in difficoltà e chiude sesto, quindi fuori dal podio. Per lui, atleta dell'Atletica San Biagio, comunque un sesto posto onorevole. 1 ora 6 e 37. Abbiamo i tempi ufficiali: 1 ora e 06 e 37 quello di Abdullah Moussa, vincitore della gara. Al secondo posto Marwan Razin, 1 ora 07 e 12. Ecco che arrivano Alderico Tonin, vittoriese, Matteo Vecchietti, trentino, che conosciamo bene per aver appunto vinto assieme a Fabio Bernardi l'edizione eroica della maratona qualche anno fa, nel 2018, e vediamo che c'è un po' di difficoltà per Alderico al traguardo. Sicuramente è una cosa assolutamente normale, correre a questi livelli non è facile. Alderico è uno dei vittoriesi che corrono, diciamo che il suo forte era la corsa in montagna, ma insomma si è ben difeso anche. Eccoci qua, abbiamo qui con noi Marwan Razin. Allora, complimenti, ti abbiamo visto tentare un attacco a un certo punto, poi ti ha raggiunto Abdullah e non sei più riuscito a stargli dietro. Sì, dai, diciamo che intanto sono soddisfatto per la prestazione che ho fatto. La gara è stata bella, abbiamo corso per metà gara in gruppo e c'è stato un momento che ho provato ad andare, ecco, diciamo, a tenere il ritmo abbastanza alto, e poi invece è stato Abdullah, l'atleta di casa, diciamo, a averla al meglio con uno strappo nel pezzo finale. È stato bravo lui e quindi complimenti a lui. Era impossibile stargli dietro? No, ci ho provato, ma era veramente tosto perché ha strappato veramente forte e ho cercato di tenere un po', ma poi lui è andato giustamente. Diventava pericoloso tentare di stargli troppo dietro, che pagavi troppo. Ah sì, assolutamente, poi diventava pericoloso perché poi non avrei retto e sarei scoppiato, ecco, quindi ho fatto la miglior tattica che potevo fare. Certo. Prossimo appuntamento per te? Prossimo appuntamento la prossima domenica alla mezza maratona di Reggio Emilia. È una gara che ho fatto già l'anno scorso e cercherò di migliorare il mio terzo posto dell'anno prima. Bene, ti ringrazio, complimenti e ci vediamo il prossimo anno. Grazie a voi, sicuramente. Grazie a Marwan Razin. E abbiamo qui con noi il vincitore Abdullah Moussa. Allora, Abdullah, notavamo, intanto complimenti. Grazie. Ascolta, abbiamo visto all'inizio andavi in surplus, l'impressione è che avessi calcolato l'andamento della gara, lasciavi che andassero, dopo a un certo punto ti sei fermato, no, hai rallentato al ristoro e in quel momento Razin è andato e tu hai detto allora vengo a prenderti. Sì, ho voluto recuperare un po' le energie con tutte le gare che sto facendo in questo periodo. Ho fatto i cross scorsa domenica che sono andati molto bene, sono rimasto molto soddisfatto della mia 16ª posizione su 350 atleti in Italia, ma forti.
sono rimasto molto soddisfatto. Nonostante quello mi sono allenato sempre sta settimana, non ho scaricato, sono venuto qua per correre forte la seconda metà. Okay, quindi era calcolata la cosa? Calcolato così, la gamba non mi aspettavo che rispondesse così forte, sono andato... Ascolta, ma tu, quando tu hai attaccato, era una risposta all'attacco di Razin o era già calcolato che avresti attaccato lì? No, avevo già calcolato dove attaccare, avevo già fatto altri anni, è una salita dove giravo 2,50. L'impressione era proprio che ti ha avvantaggiato il fatto che conoscevi bene il percorso. Conosco benissimo, sì, conosco bene il percorso. Conoscendolo hai un piccolo vantaggio in più e io ho detto devo fare questi 2 chilometri tirati forte in modo da riuscire ad andare tranquillo dopo. Abbiamo visto gli ultimi 3-4 chilometri in diretta con Oddone Tubia che commentava il tuo gesto tecnico e diceva che avevi ancora gamba, cioè stavi bene. Per spingere ancora ne avevo, però sai, quando non hai qualcuno con cui... E come mai ti giravi spesso? Mi giravo per vedere di non mettere un'altra marcia in più, di stare là. Quindi ne avresti avuto un'altra in più? Sì, ci sarebbe stata, e quindi sai, mi giravo per controllare bene perché non sapevo se erano in gruppo o se era da solo, e quindi quando sono in gruppo è diverso, possono chiudere gli ultimi 2 chilometri anche sotto ai 6 e quindi là bisogna stare un po' all'occhio e cercare di gestire tutta la gara. Certo. Ascolta, invece abbiamo anche preso un po' paura, un paio di volte sembrava ti toccassi una gamba, era una cosa che abbiamo percepito noi o avevi qualche problema? No, io sempre sto tic, è un tic mio che il muscolo come si contrae, niente di strano. Le chiodate da questa settimana in base alla preparazione della pista e quindi avevo i polpacci che facevano veramente male. Il tempo 1 ora 6:37 ti soddisfa? Sì, sono contento, come ho corso la prima metà sono veramente soddisfatto perché ho chiuso forte la seconda metà. Adesso col senno di poi potevi anche spingere un po' di più nella prima parte e avere un tempo migliore o andava bene comunque così? Per me andava bene così perché sapevo che su un percorso così il mio valore era su 1,4, 1,5 perché è un percorso non velocissimo, ci sono dei tratti dove bisogna stringere veramente i denti, però è bello perché... Poi per te è un po' come correre in casa, no? Sì, sono tutti i miei posti di allenamento, ho fatto quasi tutti questi posti con Fabio Bernardi, ce allenavamo insieme, abbiamo fatto quasi tutto. Bene, ultima cosa, Abdullah, prossime gare tue? Ho provato l'anno scorso a preparare una maratona che poi dopo non mi è riuscita, mi sono fatto male, ho perso 5 mesi di allenamento, addirittura avevo perso un po' la testa in fase di smettere, poi meno male che hai ripreso. Mi sono ripreso un po' perché stavo bene. E adesso la prossima gara che fai? Adesso abbiamo il Ramadan, il mese di digiuno, dopo il mese di digiuno si va a fare la pista, facciamo la pista societari, 3.000 siepi, 5.000 metri e poi a luglio incomincerò di nuovo, proverò sta maratona che voglio provare a tutti i costi. Sarebbe la tua prima? La prima maratona, sì, sarebbe la prima. Beh, non male, e hai già un'idea su quale? Mi piacerebbe fare Valencia, sì, okay. È una bella maratona, una dove hai tutti i treni possibili. Okay. Grazie Abdullah, complimenti ancora, seguiamo adesso, grazie, complimenti, seguiamo l'arrivo della prima donna, mi pare che mi dicono, se non vado errato è la prima donna in classifica, è Sara Mazzucco credo, è entrata in Viale della Vittoria in questo istante, adesso andrà al Giro di Boa, siamo proprio agli ultimissimi metri, vedete sulla parte sinistra del nostro teleschermo, eccola lì,
dovrebbe avere il numero di pettorale 727, vediamo se è lei. Sì, è lei, è Sara Mazzucco. Ha corso da sola rispetto alle altre avversarie donne, ovviamente, tutta la gara, e viene a vincere la sua gara. Sara Mazzucco, eccola al traguardo in 1 ora e 20. 1 ora e 20 il suo tempo, 1 ora e 20 il tempo finale di gara per vincere l'ottava edizione della Maratonina della Vittoria. Per soli 3 secondi non ha ottenuto il suo risultato, il suo primato personale. Adesso vediamo che si è accasciata al suolo, è consolata subito da Vittoria Buriola. Per lei è una grande fatica. È chiaro che quando un atleta arriva a 3 secondi a prova personale vuol dire che ha corso al massimo delle sue possibilità, quindi bene così. Bene per lei. Adesso non appena possibile la ascolteremo e sentiremo il suo commento dopo questa affermazione e questo titolo regionale, che insomma penso sia per lei una bella soddisfazione, ragazza dell'Atletica Dolomiti Belluno, lei bellunese, quindi al di là del Visentin, è scesa del Visentin, è andata a vincere questa gara, questo campionato regionale. Ricordiamo che l'anno scorso è stata campionessa italiana under 23 di trail corto, quindi una ragazza che predilige il trail, però adesso si è buttata su strada e sta ottenendo delle soddisfazioni. Poi sentiremo da lei se questa della strada è una cosa passeggera o se può diventare il suo futuro. Intanto continuano a esserci gli arrivi, non sono ancora di gruppo perché siamo ancora su tempi molto buoni, quindi è ancora presto per avere gli arrivi in gruppo. Invece tanto vediamo gli atleti che esultano al traguardo. Abbiamo detto anche prima, quando c'è la maratona, la mezza maratona, intanto bisogna finirla, è già un motivo per festeggiare, e poi c'è sicuramente da festeggiare per il tempo cronometrico che può essere magari il proprio primato personale, che è l'obiettivo in genere dei maratoneti e dei mezza maratoneti. Nel frattempo stiamo ancora aspettando la seconda atleta al traguardo, che dovrebbe mancare ancora qualche metro. Nel frattempo la nostra moto è arrivata, salutiamo il cino operatore Mirko Andreetta, grande prestazione anche da parte sua. Grazie anche a Alessandro Bolzan per averci assecondati nel raccontare questa gara. Gli abbiamo chiesto un paio di volte di rallentare per farci capire bene come stava andando la corsa e ci hanno davvero aiutati, e grazie quindi anche a loro per averci permesso di seguire la corsa in modo, diciamo, perfetto, come se fossimo stati in gara anche noi, senza far fatica. Bene, nel frattempo continuano ad arrivare gli atleti, speriamo che ci portino la vincitrice al nostro microfono. Adesso chiediamo eccoci qua, ci portano i tempi ufficiali. Al primo posto c'è, lo sappiamo, Abdullah Bamousse in 1 ora 6:37, al secondo Marwan Razin 1 ora 7:12, al terzo Simone Masetto 1 ora 08:09, Khalid Sheibari 1 ora 8:29 e quinto e campione Veneto categoria senior Roberto Graziotto 1 ora 8:41. Nel frattempo ci ha raggiunti in postazione Sara Mazzucco. Sara, ciao, complimenti. Allora, bene, insomma, hai fatto la corsa praticamente da sola, ma se non ho visto male hai fatto 1 ora e 20 netti, quindi a 3 secondi dal tuo personale. Sì, dai, sono felice per essere la prima mezza, sono contenta. Non è una mezza velocissima, infatti ho pagato la seconda parte
Mentre i primi 10 ho fatto il personale sui 10.000, ma vabbè, non importa. La prima parte un po' in discesa, la seconda un po' in salita, però tu alle salite sei anche abituata perché ci dicono che sei stata, hai vinto nei trail, allora questo passaggio alla strada è così o ti rivedremo spesso? No, quest'anno punto a fare qualcosa di un po' più serio sulla strada. Ho voglia di abbassare qualche tempo, prendermi un po' di soddisfazione e dopo pensare alla montagna. Ascolta, anche pista o solo strada? Pista proverò magari 5.000 o comunque distanze lunghe, però non è che mi piaccia particolarmente, la uso per allenamento. Cioè tu ti alleni in pista per vincere in montagna? Tutto serve dopo, la strada serve per la montagna, pista anche, quindi tutto fa brodo, dai. Giusto. Ascolta, la gara di oggi ti sei affiancato a qualcuno che conoscevi o hai seguito un tuo ritmo? Cioè com'è che l'hai gestita? Fino al 12° sono stata con un ragazzo che conoscevo, che fin dai primi chilometri è andato a mio ritmo, dopo si è staccato, infatti mi sono un attimo... Tu lo hai staccato? Purtroppo sì, però dai... Potevi andare più piano? No, ho cercato di seguire quelli che avevo davanti, è andata bene così, sono contenta. E se tu avessi avuto una avversaria donna in fianco sarebbe stato per te un bene o un male? No, sarebbe stato un bene, infatti avevo visto tra gli iscritti la Valentina Bernasconi. Che però sta poco bene, quindi non so. Che a me è dispiaciuto veramente tanto perché lo scorso anno c'era stata un po' di sfida ai regionali, quindi sarebbe stato bello riproporre dopo avere una ragazza con te comunque ed è da stimolo. Certo. Ultima cosa, prossima gara tua? Prossima gara mia, forse qualcosa su strada, un 10.000 omologato, a vedere se si può far bene, dai. Grazie Sara, complimenti ancora. Sara Mazzucco, vincitrice della gara femminile, e ecco, raccoglie l'abbraccio di Giulio Pavei, che sarà contento anche lui, insomma una sua atleta è andata a vincere la 8ª maratonina della vittoria e anche ovviamente il titolo regionale di mezza maratona. Non male per essere la prima prova della carriera in mezza maratona, vincere subito un titolo regionale, non male davvero. Bene, eccola qua, la seconda arrivata arriva adesso, vediamo il tempo, 1 ora 27:12, come dire che Sara Mazzucco ha dato 7 minuti e 12 secondi alla seconda classificata. Quindi davvero una grande prestazione per Sara Mazzucco e come dicevamo prima, come ci diceva lei, purtroppo non ha potuto affrontarla in un duello che avrebbe fatto bene a entrambe probabilmente per l'aspetto cronometrico della gara. Continua gli arrivi, manca ancora per completare i podi la terza ragazza, che a questo punto potrebbe essere Cristina Viotto oppure Martina Zanette, vedremo. Ecco che vedete, gli atleti quando arrivano sono tutti contenti perché comunque arrivare al traguardo di una mezza maratona è una soddisfazione importante. Siamo ancora sotto l'ora e 30, quindi sono risultati da soddisfazione e quindi c'è davvero. Ecco Cristina Viotto che sta arrivando, eccola qua, terzo posto per Cristina Viotto, è la prima atleta della scuola di maratona, podio per lei, non male davvero, podio anche sul campionato regionale, quindi un terzo posto ai campionati regionali. Giulio Pavei è venuto subito a farci notare che aveva azzeccato il pronostico, non ha azzeccato il tempo, ma insomma va bene così. La sua atleta ha vinto il titolo regionale della prima mezza maratona, davvero una bella soddisfazione. Intanto continuano gli arrivi, si sa che anche un'altra caratteristica delle maratone e delle mezze maratone è vedere gli atleti che al traguardo danno tutte le loro ultime energie per andare a
sprintare sul tracciato di gara negli ultimi metri e togliersi questa ultima soddisfazione. Continuano gli arrivi, vediamo con questa telecamera frontale bellissimi negli ultimi metri per i concorrenti, siamo attorno all'ora e 30, quindi siamo su tempi cronometrici da soddisfazione per atleti. Ecco la quarta donna è Martina Zanetti, l'avevamo detto, era stesso, sono arrivati nello stesso ordine in cui sono stati in gara durante la corsa. Ecco, intanto è arrivato Gianluca Posocco qua in postazione da noi. Allora Gianluca, hai mantenuto la promessa, immagino, sei andato a farti l'Urban Trail. Sì, ho fatto i 10 km. E com'era allora? Intanto descrivicelo questo percorso che non l'abbiamo ben capito. Allora, il percorso andava verso Ceneda, saliva verso il castello del Vescovo, scendevi attraverso Salsa, prendevi la salita verso il Monte Altare, però facevi il sentiero intermedio che ti portava ai Posocon. Dai Posocon salivi verso San Lorenzo e riscendevi verso l'area Fender, un percorso veramente molto, molto bello. Sarebbe da tenerlo a memoria perché è davvero un bel tracciato. Sì, è un bel tracciato, tra l'altro entra nei percorsi di naturalmente Vittorio Veneto, quindi V11 e V12, quindi rientra in quei percorsi, però ho visto la gente contenta, tanta partecipazione, quindi molto bene. Beh, l'impressione che abbiamo avuto, non abbiamo i numeri, però quando siete partiti erano davvero tanti, quindi bene. Sì, erano tanti, così come erano tanti con la maratonina sopra i 1000, vuol dire aver fatto un gran lavoro, complimenti agli organizzatori veramente. Comunque sei rilassatissimo, per averla fatta così, proprio come una passeggiata. Sì, ma alla fine dai, 10 sono anche... Il prossimo anno la mezza allora. Vediamo come siamo, dai. No, comunque adesso si può già cominciare a tirare i bilanci, diciamo una bella manifestazione. Beh, abbiamo avuto fortuna col tempo anche per, dicevano gli esperti, che è ideale per correre, ma soprattutto tanta gente, 2 giorni a Vittorio, ieri i musei, cioè una bella manifestazione nel complesso. Sì, una bella manifestazione che ha coinvolto anche i comuni di Sarmede e Cappella, e stiamo cercando appunto di arricchire queste manifestazioni sportive perché non sia una manifestazione sportiva a se stessa ma che coinvolga le città, e a luglio vogliamo replicare con altre 2 manifestazioni. Ecco, facci lo spoiler. Allora, il weekend adesso 8-9 luglio c'è l'Ultra Cycling Dolomitica, che è una manifestazione secondo me pazzesca per chi partecipa, perché farsi non so quanti chilometri, oltre 600 e però ci mettiamo insieme in una manifestazione il venerdì sera che vogliamo coinvolgere la città. Dopodiché il weekend successivo invece ci sarà una gara organizzata da Vittorio Atletica, un circuito sempre qua in centro, e anche su quello vogliamo arrivare. Questa è una novità perché non sei mai stato. Non c'è mai stato e adesso ci proviamo. Adesso ci sarà. Ascolta, il prossimo, allora, benissimo, bellissima questa idea. Prossima idea che ti butto là, sarebbe bello fare anche una roba su Serravalle, un circuito su Serravalle. Sì, sarebbe bello fare anche un circuito su Serravalle, ci lavoriamo e vediamo. No, è chiaro, non è che può essere il comune che si prende questo onere, però diciamo che sarebbe bello, secondo me, dal punto di vista scenografico, prova a immaginare un traguardo in piazza Flaminio. Sì, certamente, il centro storico, sì. Bene, grazie a Gianluca Posocco, vice sindaco, assessore allo sport. E come sempre molto sportivo. Abbiamo sentito che ha fatto anche l'Urban Trail, è andato a farsi i suoi 10 km di trail fino al Monte Altare, quindi una cosa impegnativa. Ha scoperto forse un nuovo sentiero, sappiamo che l'assessore tiene in modo particolare i sentieri attorno ai colli di Vittorio. Intanto stanno continuando gli arrivi. Abbiamo visto tanti atleti arrivare, ne stanno ancora arrivando tanti. Adesso
adesso intanto ci sta raggiungendo in postazione. Abbiamo qui con noi il sindaco di Sarmede, Larry Pizzo. Allora Larry, intanto complimenti perché sei stato a tutte le edizioni, non sei mai mancato e fino a prova contraria non sei nel tuo comune, quindi questo ti fa estremamente onore. Però si sa che questa manifestazione coinvolge anche Sarmede, quest'anno ancora di più rispetto al solito. Sì, diciamo che è vero, fin dalla prima edizione non sono mai mancato e è un evento che coinvolge Vittorio Veneto, Capellammaggiore e Sarmede, e quest'anno con qualcosa in più, nel senso che abbiamo cercato di coinvolgere anche le attività commerciali del nostro territorio, penso ai B&B, dando un'opportunità agli atleti e alle loro famiglie di conoscere anche i nostri paesaggi, il nostro territorio appunto. È un evento sportivo che chiaramente dà orgoglio alle nostre comunità, ma al momento ristabilisce un po' anche di normalità dopo gli anni che abbiamo passato. È anche un momento di condivisione, di sforzi, di premiazione di un lavoro che gli atleti ogni giorno fanno e quindi gli va un grande merito da parte di tutti noi. Quindi io penso che sia un dovere da parte degli amministratori essere qui per testimoniare la nostra vicinanza a loro, ma anche per condividere insieme un momento di gioia e al di là di quelli che siano i risultati. Sono bellissime parole che condivido in pieno. Sarmede si è sempre dimostrata attenta anche appunto all'aspetto turistico e culturale. Avete aperto le visite ieri alla mostra di Sarmede, quindi diciamo che Sarmede è convinto che questa collaborazione con altri comuni anche nello sport sia una strada vincente. Allora io lo ribadisco ormai in tutti i consessi nei quali mi trovo, che non dobbiamo più ragionare in termini di confini amministrativi, ma dobbiamo ragionare in termini di territorio. Chi viene nei nostri paesi non sta a guardare se parliamo di Sarmede piuttosto che di Vittorio Veneto, ma ciò che vuole è trovare serenità, vuole trovare accoglienza fatta nei giusti modi e in più deve avere la possibilità di apprezzare in pieno le bellezze del nostro paesaggio. E mi sto rendendo conto che dopo gli anni del Covid ci sono sempre più persone che dai grossi centri urbani si stanno dirigendo proprio nei piccoli paesi proprio per trovare tutto questo, la tranquillità. Grazie Larry. Grazie a voi per tutto il lavoro che fate, perché siete sempre presenti anche voi. Siamo presenti insieme. Grazie. E un'ultima cosa, se tutto ciò è fattibile è grazie anche a tutti i volontari che stanno lavorando anche in questo momento. Solo nei nostri 2 comuni ne abbiamo più di 60 e quindi un grazie di cuore da parte di tutti noi a loro. Grazie ancora Larry, buon proseguimento di giornata. Il sindaco di Sarmede ci ha raggiunti e salutati anche quest'anno, anche lui è come abbiamo detto, sempre presente alla maratonina della vittoria e quindi bene che ci sia venuto a salutare, perché insomma ci tenevamo in modo particolare. Continuano intanto gli arrivi, c'è tanta gente che ormai è arrivata in zona traguardo, vuol dire che hanno fatto anche dei tempi cronometrici soddisfacenti. Siamo arrivati, vediamo l'ora, siamo all'ora 38, quindi siamo ancora a un tempo buono, molto buono, e quindi davvero soddisfatti della loro prestazione. Adesso arrivano anche gli atleti del gruppo Cammino Vittorio Veneto, sappiamo un'altra iniziativa organizzata dal comune di concerto con l'USL per favorire l'attività motoria, e adesso vediamo che dall'attività motoria si è saliti un po' perché si va a fare anche le mezze maratone e quindi questo è sicuramente un buon segno, una buona cosa per l'attività sportiva. Gruppo Cammino Vittorio Veneto. Continuano intanto gli arrivi.
arrivano anche altre donne. Ormai i 2 podi sono già completati, come sappiamo. Eccolo il rappresentante del gruppo Cammino Città di Vittorio Veneto. Primo gruppo classificato. Intanto continuano gli arrivi. Vediamo quanti atleti. Adesso vediamo le immagini della consegna di un riconoscimento al gruppo Cammino Vittorio Veneto. La City Run e la Family Run hanno riservato una donazione anche al centro antiviolenza, e quindi non appena possibile sentiremo l'assessore sociale per parlare di questa cosa. Sono presidente dei soci della Coop Alleanza 2.0 che come ogni anno sostiene questa manifestazione. Intanto vediamo che continuano gli arrivi, il drone ci fa vedere anche le immagini dall'alto e vediamo appunto sulla destra del nostro teleschermo, non lo vediamo più, anche la regia che ci fa gli scherzi. Allora torniamo a vedere, eccola là, la parte diciamo da sopra la piazza del Popolo, inquadra la zona del podio. Nel frattempo stanno arrivati anche, tra poco vedremo anche sicuramente Roberto Toniato dei Pacer, questi metronomi umani che portano al traguardo gli atleti in tempi prestabiliti. Intanto continuano gli arrivi, vediamo qualche atleta che dopo il traguardo si piega, chissà se per ringraziare la sorte di essere arrivati al traguardo o perché proprio non ce la fanno più. Dicono che l'atleta perfetto sarebbe quello che dopo il traguardo ha ancora 3 o 4 metri di autonomia, e quelli sono gli atleti appunto che hanno saputo gestire al meglio le energie, perché arrivare al traguardo avendo ancora tanta forza nelle gambe non ha senso, perché è diciamo energia sprecata, e invece chi arriva e l'ha esaurita vuol dire che si è saputo gestire. Viceversa, chi arriva esaurisce le forze prima del traguardo chiaramente ha sbagliato la propria strategia di gara. Continuano ad arrivare gli atleti, vediamo che si sono un po' sgranati, chiaro tanti ne sono già arrivati. Sappiamo che nelle mezze maratone il tempo massimo è di 3 ore, quindi fino alle siamo 1 ora e 42, quindi ancora per 1 ora e 10 minuti gli arrivi saranno consentiti e dovrà rimanere tutto in ordine ancora fino alla scadenza del tempo massimo. Chi dovesse arrivare dopo il tempo massimo, purtroppo per lui, non vedrà riconosciuto il proprio tempo cronometrico, e quindi diciamo è come se dal punto di vista federale non avesse partecipato. Intanto vediamo che si stanno scaricando scatoloni di medaglie, il ricordo della corsa che diventa una specie di trofeo per gli atleti, un bel ricordo chiaramente per una giornata di sport vissuta qui a Vittorio Veneto. Vediamo le immagini dall'alto della piazza del Popolo, vedete sono i vari stand nella piazza, e mentre sul viale della Vittoria continuano gli arrivi. Vedete sulla destra appunto la parte da sopra i giardini pubblici. Chissà se il drone riuscirà ad andarci a fare un giro su verso il Monte Altare, ma pare di no, forse siamo troppo distanti o si è allontanato il Monte Altare. Nel frattempo stanno arrivando anche i pacer dei vari gruppi. Sicuramente
arriveranno anche da qui da noi Roberto Toniatti, questi pacer, questi appunto atleti che si allenano per correre a un ritmo regolare e per arrivare in tempo regolare al traguardo. Vedete al traguardo gli atleti che salutano, che esultano, perché come si diceva, abbiamo detto più volte in giornata, arrivare al traguardo in un tempo migliore del proprio personale rappresenta una vittoria per ogni maratoneta o mezzo maratoneta. Ricordiamo la classifica finale. La classifica finale maschile ha vinto Abdullah Bamussa, atleta del Brugnera Friuli Intagli, col tempo di 1 ora 06:37. Ha preceduto Marwan Razin del Centro Sportivo dell'Esercito, 1 ora 07:12. Ci hanno raccontato loro come è andata la gara e ci hanno raccontato che appunto Razin ha provato uno strappo, poi ha capito che Bamussa ne aveva di più e non c'era la possibilità di stargli dietro, avrebbe fatto peggio se avesse tentato di stargli davanti, e quindi invece Abdullah Bamussa ha confessato di aver studiato esattamente la tattica di gara che poi ha tenuto, è andato all'attacco dopo metà gara, aveva deciso prima di fare la seconda metà della gara a una velocità massima e quindi così ha fatto, ma era assolutamente soddisfatto della sua prestazione e ha saputo portare a casa la gara nel tempo che pensava di ottenere. Intanto si fanno fotografare i pacer che sono arrivati al traguardo in tempo corretto. Vediamo che brindano per aver mantenuto la previsione del tempo. Ma torniamo a dove eravamo rimasti nell'ordine d'arrivo della gara maschile. Abbiamo detto ha vinto Abdullah Bamussa davanti a Marwan Razin, terzo Simone Masetto, che si è inserito tra il lotto degli atleti che godevano dei favori del pronostico. È andato l'atleta di Tarso che corre per l'Atletica Valle di Cembra a salire sul podio al terzo posto in 1 ora 08:09. Alle sue spalle Khalid Gibari all'Athletic Club 96 Alperie, 1 ora 8:29, quarto posto per lui. Quinto posto per Roberto Graziotto, atleta della H. Robert Running Team, 1 ora 8:41, che ha vinto il titolo regionale, quindi campione regionale categoria senior ovviamente, Roberto Graziotto, 1 ora 8:41. Continuano intanto gli arrivi. Vedete che l'andatura, non tutti gli atleti è così tranquilla, qualcuno sente lo sforzo. 21 km e 97 metri si fanno sentire anche se si è allenati, e quindi è normale che qualche atleta paghi un po' di sofferenza al traguardo. Intanto continuano ad arrivare mentre ha tagliato il traguardo Denis Gibellato. Intanto ringraziamo Mauro Ferraro, addetto stampa della manifestazione, oltre a tutte le altre manifestazioni che segue, che ci ha portato le classifiche ufficiali anche femminile. La prima ragazza l'abbiamo intervistata, è Sara Mazzucco, Atletica Dolomiti Belluno, 1 ora 19:59, quindi non 1 ora e 20 come avevamo pensato, ma un secondo di meno, vuol dire 2 secondi più del suo primato personale. 2 ore 7 minuti e 16 secondi
Intanto annunciano che è stato battuto oggi da un atleta, il primato italiano di maratona a Barcellona, Ilyas Awani, un nome che chiaramente denota un'origine non proprio autoctona, comunque è un atleta italiano che ha abbassato il record italiano 1 ora e 7, 2 ore e 7. Allora, dicevamo la classifica femminile: prima Sara Mazzucco, campionessa regionale assoluta, seconda Martina Brustolon, runner Fambelluno, 1 ora 27,12, terza classificata Cristina Viotto, scuola di maratona di Torrevento, 1 ora 28,29, quarta Martina Zanette, atletica Ponzano, 1 ora 30,12, quinta Giorgia Zoccatelli, atletica Revelo, 1 ora 30,52, e poi a seguire Letizia Pugnete, carne atletica, Alessandra Simoncello, Aquile Friulane, Anna Furlan, Piombino Dese, Marta Santamaria, la vittoriese, 1 ora 32,36, Bruniera Friulintagli, e decima Augusta Serci, atletica Briotecna, 1 ora 33,23. Bene, allora queste sono state le prime 10, i 10 uomini. Allora sono Abdullah Bamussa, abbiamo detto, Marwan Razin secondo, terzo Simone Basetto, quarta Khalil Gibari, quinto Roberto Graziotto, come abbiamo detto, campione regionale, sesto Usman Jaite, sesto Enrico Gheno, settimo, ottavo Alderico Tonin, nono Matteo Vecchietti e decimo Stefano Velatta. Questi i primi 10 ufficiali delle due classifiche, maschile e femminile. Intanto continuano ad arrivare gli atleti, come sappiamo si è in palio il campionato regionale assoluto, ma anche i campionati master, quindi ci saranno anche tutta una serie di premiazioni dei campionati master per i titoli regionali di mezza maratona, quindi anche una soddisfazione per gli organizzatori di vedere appunto vedere questa gara elevata a prova unica per il campionato regionale di mezza maratona 2023. Il cognome di Vinido trasuda una provenienza non del tutto nordica. Di dove sei, Vito? Calabrese, viva la Calabria! Intanto continuano gli arrivi, vedete nella parte sinistra gli atleti che tagliano il traguardo e nella parte destra del teleschermo gli atleti dopo il traguardo che aspettano i loro compagni, i loro amici che arrivino al traguardo. È anche il bello delle mezze maratone e delle maratone, appunto, che abbiamo detto che è una vittoria migliorare il proprio personale, ma anche la soddisfazione di attendere i propri amici, i propri compagni quando arrivano al traguardo in un tempo soddisfacente, quindi è una vittoria anche da condividere con i propri compagni di squadra. Ha tagliato il traguardo Rodolfo Sedran. C'è Lucia Candiotto. Ed ecco al traguardo Giorgia Rottelli. Mentre col 71 Fabrizio Palumbo, con il 111 Valerio Caiola, il 6,58 è arrivata Luciana Francescato,
Non vedo il pettorale di questo signore che lo ha nascosto per la privacy. Ah no! 3,23. Ed ecco qua Daniele Ortolan, mentre tra gli altri Damiano Alberti. Ed ecco Bolzan che li porta a trovare. Continuano intanto gli arrivi, ci siamo presi un po' di ossigeno, continuano gli arrivi, vediamo sulla parte sinistra gli atleti che non è che quando vedete che guardano l'orologio fa parte di quello che abbiamo detto da stamattina, e cioè gli atleti corrono non contro gli avversari ma contro il tempo, quindi non guardano che ore sono ma guardano il tempo che ci hanno impiegato a fare la mezza maratona. Vedete, tutti al traguardo guardano l'orologio, ripeto, non è che dicono è ora di pranzo, no, guardano il tempo appunto cronometrico, sono tutti che hanno il loro cronometro e esultano, baciano lo speaker perché appunto sono soddisfatti di essere arrivati al traguardo in tempo utile. Ecco invece sulla destra vedete il Monte Altare, come avevamo chiesto alla regia di farci vedere, e un po' da lontano, insomma ci accontentiamo di questo Monte Altare. E comunque abbiamo sentito anche dall'assessore Posocco che si è trattato di un nuovo percorso che sicuramente non mancherà di essere memorizzato e replicato, perché sicuramente i nostri colli meritano di avere questi sentieri e soprattutto di averli registrati in modo da poterci divertire. Allora nel frattempo ci ha raggiunti Roberto Temiatti, allora non c'è bisogno di presentarti anche per come sei attrezzato, vediamo appena ti inquadrano. Eccoci qua. Allora Roberto, intanto che tempo avevi oggi? Buongiorno a tutti, io oggi avevo l'ora e 45, è un bel gruppone, 5 minuti al chilometro, 4,58, 4,59, molto folto fino alla metà del percorso, poi la seconda parte che è impegnativa è un po' più difficile da interpretare perché leggermente sale e quindi lì escono i chilometri nelle gambe e chi magari è a corto di allenamento fa più fatica a raggiungere l'obiettivo, però abbiamo raggiunto il traguardo. Quanti ne hai persi? Più o meno la metà, eravamo al 10° chilometro, eravamo 36-38 e siamo arrivati 12-13 persone, che è un bel numero. Sì. Quanti eravate oggi voi? Noi avevamo una ventina di atleti, dall'ora 25 alle 2:05 in 5 minuti, tutti atleti esperti, ormai Vittorio Veneto siamo di casa, fa sempre piacere essere da queste parti, una gara sempre organizzata magnificamente, posti meravigliosi, percorso molto allenante, in prospettiva anche di gare più lunghe, da sapere interpretare, però il posto, la giornata ha reso la gara bellissima, come sempre. Ascolta Roberto che ti chiedo, anche per i nostri telespettatori, ma allenarsi per fare i pacer è più difficile che allenarsi per fare una maratona o una mezza normale? Allora, dal punto di vista dell'atleta no, più o meno siamo uguali, e dal punto di vista psicologico perché poi l'atleta si mette nelle tue mani e quindi hai una responsabilità fisiologica perché comunque tu incidi nella prestazione dell'atleta, quindi l'atleta si prepara, arriva alla corsa e ti chiede quell'aiuto nel sapere mangiare un gel, nel bere al ristoro, sapere interpretare la corsa, e tutti abbiamo bisogno di un conforto, anche l'atleta più preparato comunque ti chiede un consiglio perché siamo sempre un po' titubanti, perché la prestazione vuol dire andare al di là della propria preparazione, no? Quindi dal punto di vista noi lavoriamo molto sulla psicologia, come gruppo facciamo formazione e iniziamo tra virgolette dalle corse più brevi, dai 5-10 km per arrivare fino alla maratona. E quindi per diventare un pacer autonomo quanto tempo ci vuole? Allora noi come gruppo normalmente devi fare almeno una 10-15 apparizioni da pacer in assistenza con altri ragazzi, e se nel frattempo un pacer ha
assimilato quelle nozioni base per portare un certo gruppo, viene anche lasciato da solo. Normalmente ci vogliono queste gare qua. Fai calcolo che noi oggi qui avevamo i leader, avevano tutti non meno di 40-45 presenze da Pacer. Ascolta, è capitato magari qualche volta che giornata storta per il Pacer sbaglia il tempo? Certo, il Pacer è un atleta e può sbagliare tranquillamente. E come la si vive questa cosa? Perché come dicevi prima, tu non è che sbagli la gara per te e amen, sbagli la gara e la fai sbagliare anche a quelli che ti vengono dietro. Allora, noi abbiamo un nostro format che è quello di parlare agli atleti. Gli atleti sanno che noi siamo lì per aiutarli e quindi possiamo anche noi sbagliare, avere la giornata storta perché magari uno ha un dolore, un mal di pancia, un risentimento che magari non era previsto, e quindi l'importante è comunicare al gruppo, alle persone che ti stanno attorno la tua situazione. Normalmente instauriamo un ottimo rapporto con gli atleti perché ci conoscono, sanno chi siamo. In linea di massima noi abbiamo un margine operativo su una mezza che va dai 5 ai 10 minuti ad atleta o anche di più, quindi sappiamo amministrare anche le difficoltà che possono essere di giornata. Normalmente in una mezza è difficile che un atleta esperto non sappia raggiungere l'obiettivo, proprio una rarità. Ma e tra di voi, cioè, per esempio te oggi hai fatto un'ora e 45, fai sempre un'ora e 45 o cambi ogni volta? No, io come leader del gruppo ogni domenica faccio attività formativa, quindi cerco sempre di cambiare. La domenica scorsa ero in maratona, facevo le 3 ore e 40, quindi un passo da un'ora e 50, 2 domeniche prima facevo le 2 ore, quindi io personalmente e gli atleti più esperti cambiamo perché vi dobbiamo formare in gara, perché un conto è la teoria, un conto è la gara, quindi come formatore, ma se uno è invece uno che non è formatore, in genere tiene sempre lo stesso tempo o anche lui lo cambia? No, normalmente allora per diventare un pacer noi chiediamo un minimo di esperienza d'atleta, fa delle apparizioni in aggiunta a dei pacer esperti e poi dopo tot tempo gli si chiede di correre non meno di 5-10 minuti, quindi anche l'atleta neofita non corre mai al limite delle sue possibilità. Faccio un esempio, se uno ha 1,45 fa le 2 ore. Ecco, per oggi avevamo un atleta pace dell'ora e 40 che 2 settimane fa ha fatto un'ora e 17, quindi un grande margine operativo, quindi insomma, perché comunque noi oltre che a fare il pacer del tempo abbiamo anche delle mansioni che normalmente non diciamo, che è quello di fare il primo soccorso, la prima assistenza. Non più tardi di 2 settimane fa siamo intervenuti su una persona che assisteva alla gara e quindi abbiamo fatto intervenire tutti gli assistenti sanitari, quindi noi dobbiamo essere tutta la gara il più possibile lucidi per essere d'aiuto agli atleti e agli organizzatori. Ultima cosa, vi capita anche ogni tanto di togliere la bandierina e farvi una maratona, una mezza da atleti o no? Sì, io personalmente è un po' di tempo, però come ho detto prima gli atleti nell'arco dell'anno si fanno le loro 2-3 mezze maratone o la maratona, quindi ciclicamente uno ogni 2-3 mesi la corrono e quindi utilizzano anche il servizio pacer come allenamento, perché comunque gli permette di correre con un ritmo molto più blando e affinare anche il metodo di corsa, perché il pacer comunque ti dà una modalità di corsa che è difficile da coltivare in solitaria, invece quando uno è obbligato, perché comunque ha una responsabilità di gruppo, si affina anche in quel senso. Certo, e allora i tuoi personali da atleta sulla mezza, sulla maratona? Dobbiamo tornare indietro di tanti anni, però diciamo siamo al di sotto dell'ora e 20 in mezza e al di sotto delle 2 ore e 40 in maratona. Però mica male. Però sono passati tanti lustri, quindi... tanti illustri addirittura. Purtroppo gli anni passano, però l'entusiasmo non manca e la precisione resta. Certo. Anzi, sempre un aperitivo. Assolutamente. Però lo dico perché tanto ho ancora un'ora di diretta da quale mi posso muovere. Assolutamente no. Ci troviamo di sabato la prossima volta. Assolutamente sì. Noi abbiamo un aperitivo di qualche anno fa della maratona, dove esordì con me in maratona come pacer un tale atleta Giorgio Calcaterra e lo portammo alle 3 ore e 30 e poi abbiamo fatto questa scommessa, però io essendo quasi astemio non ho mai
non ha avuto la possibilità di incassare questa... Vabbè, allora viriamo in un caffè, comunque l'avanzi sempre. Assolutamente sì, comunque sembra un piacere e speriamo che nel proseguo la mezza qui di Vittorio Veneto prosegua con questo entusiasmo, con questa organizzazione che ogni anno stupisce gli atleti, perché siamo in territori bellissimi, in territori dove la storia è scritta, quindi non dobbiamo dire niente e niente, noi veniamo a contribuire a questa festa e speriamo che il 2024 sia ancora migliore. Grazie Roberto, buon rientro e ci vediamo al prossimo anno. Certo, grazie a tutti voi, grazie a Tenda TV che sempre ci accoglie con entusiasmo e noi siamo lieti di venire da queste parti. Grazie ancora, buon rientro, grazie Roberto Tumiatti dei Pacer, abbiamo sentito appunto questi atleti veri che gareggiano a favore degli altri atleti, è una cosa bellissima, concettualmente bellissima se immaginate. Questi atleti che si allenano per fare correre gli altri atleti al tempo che vogliono. Provate a pensare se c'è un altro sport in cui uno si allena per fare lo stesso sport a un altro atleta avversario. Nel frattempo è arrivato Ercole Lamanna, se ci raggiungerà sentiremo anche lui come va. Eccoci, intanto continuano gli arrivi, vediamo se Ercole, intanto eccoli, li vedete inquadrati, gli amici di Diego sono arrivati, anche loro hanno concluso la loro manifestazione, la loro gara. Grandissimi, bravi ragazzi e grazie. Perché questi ragazzi che spingono le carrozzine, provate a immaginare, comunque si sono fatti una mezza maratona, l'hanno fatta correndo spingendo una carrozzina. Provate a correre spingendo una carrozzina, magari vi sarà capitato, ma non certo per una mezza maratona. E sicuramente non è una passeggiata. Grandi applausi per gli amici di Diego, contenti di essere arrivati. Quanta bella gente sta arrivando qui a Vittorio! Pensa che eravate partiti 2 ore 7 minuti e 57 secondi fa, grandi! Questo è tutto vestito di nero, ma non è l'uomo nero. Ed infatti è Cesare Del Becco. Come tifo per le tre Signori, sul traguardo Berto Antoniazzi. Berto Antoniazzi con il pettorale 878. Ed è arrivato anche Gianpietro Pagotto mentre conclude ora Luigi Biancoli. Lui aveva Caglio, si è tolto la giacca e ci fa vedere il numero che è il 902.
Saluto gli amici Yuri e Fiabane a cui faccio i miei auguri per la campestre d'estate. Ciao! E c'è Claudio Gava. Claudio c'è. Mentre per i podisti dolesi Zanella c'è. Al traguardo insieme Fanny Grespan e Giordano Miolo. Miolo, sti accenti oggi vanno tutti rovesci. Tutti per mano, tutte per mano anzi. Bella scena. Già tagliato il traguardo anche. Vediamo che intanto continuano gli arrivi animati da Alex Zeronazzo. Magari poi vediamo se riusciamo a sentirlo. Anche Alex è un personaggio davvero, perché chiaramente un atleta che arriva al traguardo, sentirsi incitare, sentirsi chiamare, consente di fare gli ultimi metri con uno spirito diverso, e quindi bravissimo anche Alex, che anima queste corse. Lui è un uomo che viene dal bellunese, cresciuto nell'atletica, anche nelle corse in montagna, sa fare il suo mestiere, come si dice. Eccolo qua, vediamo di schiena Alex Zeronazzo. Chissà se qualcuno ce lo va a chiamare. Magari chiediamo a qualcuno se ci va a chiamare Alex. Magari chiediamo a Franci se fa un cenno a Alex. Forse adesso non è il momento migliore. Va bene, lo becchiamo dopo. Tanto continuano, vedete, gli atleti, questo gesto curioso di guardare l'orologio al traguardo, come abbiamo detto, è per controllare il proprio tempo cronometrico, che è il vero obiettivo di ogni maratoneta e mezza maratoneta. Continuano gli arrivi. Ovviamente l'atleta, quando passa il traguardo, guarda l'ora, controlla il tempo, poi gli viene data la medaglia, ricordo, poi si avvicinano al ristoro, e al ristoro gli viene dato qualcosa da mangiare, poi in genere si spostano in piazza e vanno a rifogillarsi e a riposarsi. Oggi tra l'altro sono condizioni climatiche ideali, quindi gli atleti sono in genere molto propensi a rimanere in piazza. Infatti la piazza qui adesso è la zona centro, è tutta piena di atleti che hanno concluso la loro fatica e rimangono qui molto volentieri a godersi questi minuti di immediato dopo gara. Intanto che continuano gli arrivi, vediamo questo atleta che sta arrivando, i giudici che ondeggiano per verificare che tutto sia corretto. Nel frattempo abbiamo fatto un cenno anche a Vittorio Boriola, se ci raggiungeva in zona impostazione, per fare così un commento a qualche minuto, a poco ormai dalla conclusione della manifestazione. Sappiamo che dobbiamo aspettare le 3 ore di gara per
dare la chiusura ufficiale del tempo, come abbiamo detto, da regolamento. Allora ci ha raggiunti in postazione Vittorio Buriola. Allora Vittorio, ancora presto, ma insomma possiamo cominciare a tirare i bilanci. Mi sembra una bella gara quest'anno, forse direi più di sempre, anche combattuta almeno fino a un certo punto, che ha dato spettacolo. L'abbiamo seguita, non so dove sei riuscito a seguirla, però anche dal punto di vista spettacolare interessante. È stata sicuramente più, diciamo, importante degli altri anni, perché c'è stato questo arrivo un po' in concomitanza tra i due competitor e il terzo, che solitamente non succede, perché quando ci sono tempi leggermente più corti naturalmente si fa un po' il vuoto dietro. E la grossa massa è arrivata nel solito, diciamo, range che avevamo ipotizzato, però c'è stata una grossa partecipazione e soprattutto grande soddisfazione nel, diciamo, risultato di numeri, perché non ci aspettavamo che una partecipazione così importante, in quanto di solito un 10% comunque è sempre diciamo, indisponibile. Oggi abbiamo dovuto fare le corse anche per dare l'in più che non c'era prima. Bene, bene, comunque abbiamo visto anche tantissimi partecipanti alle due non competitive. È stato molto apprezzato anche il percorso dell'Urban Trail. Tu l'avevi fatto? L'avevamo fatto insieme con Alessandro Nardo, in realtà, perché poi lui l'ha un po' variato. È una cosa che ci piaceva fare, perché sia per le famiglie che per quelli che vogliono qualcosa di più è abbastanza importante. Adesso mi diceva una signora che hanno fatto anche un po' di festa sul ristoro, per cui per noi è questo il motivo vero di fare queste manifestazioni, al di fuori della competitività, ma è proprio socializzare e fare in modo che le persone stiano insieme divertendosi. Beh, di sicuro anche il fatto che adesso vediamo ancora tanti atleti che hanno finito la corsa, che ancora non abbandonano la zona arrivo, dimostra che insomma oggi si sta bene, le condizioni meteo, l'abbiamo detto più volte, erano ottimali, e quindi diciamo missione compiuta, tutto è andato al meglio. E a questo punto, per fare un altro gradino, cosa hai in mente per il prossimo anno? Ma vorrei che ci fosse, ci piacerebbe che ci fosse una, diciamo, costruzione territoriale un pochettino più spinta, magari con qualcosa anche sul territorio a livello di altri comuni che hanno sempre partecipato attivamente. Ne parlavo stamattina con i sindaci, e spero che ci sia sempre la partecipazione che c'è stata anche oggi, anche sulle marce, perché abbiamo superato i 1100 da quello che so. Qualcuno mi ha detto 1500, che per una marcia che è la prima volta che si fa, secondo me è abbastanza importante. Bene, grazie Vittorio. Bene, siamo ancora qua per un po', se c'è qualcos'altro. Sì, tra poco arriveranno i due ragazzi disabili e li vedremo arrivare con una nostra accompagnatrice, per cui aspettiamo loro e poi ci saluteremo. Bene, perfetto, grazie Vittorio, grazie, buon proseguimento ancora di giornata. Ovviamente per i volontari che hanno organizzato la gara non finisce con l'ultimo arrivato, ma chiaramente finisce quando ci sarà tutto da smontare, e non sarà certo una cosa velocissima, però si sa che quando gli atleti hanno concluso la loro fatica e l'hanno conclusa con soddisfazione, dopo tutto il resto va in discesa, come si dice. Intanto continuano gli arrivi, vediamo a che minuto siamo arrivati alle 2:18, quindi mancano ancora una quarantina di secondi. Intanto continuano gli arrivi, vediamo questo atleta caracollante, questa atleta che è ancora a un buon passo, conclude in 2:20, quindi un tempo cronometrico non eccelso, ma comunque meritevole di applauso, soprattutto per essersi cimentata con questa manifestazione, essere arrivata al traguardo e esserci arrivata ancora in condizioni ottimali, quindi bene così, brava, complimenti. Intanto le persone si stanno sparpagliando qua in zona centrale a Vittorio. La piazza è animata da molte persone e anche questo, come dicevamo, dimostra che la gente qui a Vittorio Veneto oggi si è trovata bene, il tempo è mite, temperatura buona,
Odone Tubia, che è un grande tecnico, ci ha fatto notare subito che sono le condizioni ottimali, perché appunto c'è anche a livello di umidità, di assenza di vento, proprio le condizioni ottimali per una corsa. Nel frattempo anche per noi che siamo al traguardo si è alzata un po' la temperatura, si sta davvero bene, lasciatecelo dire. Vediamo che intanto continuano gli arrivi, gli atleti ormai sono sgranati, perché si sa oltre un certo punto ci sono gli atleti che si sono un po' attardati durante il percorso. Questo atleta che è arrivato è del 46, facendo un rapido conto sono quasi 80 anni, quindi tanto di cappello a questo atleta che ha portato a termine la sua gara a un'età sicuramente non giovanissima. Tanto continuano gli arrivi, vediamo questo atleta che sta, questo non è un atleta, questa è un atleta che sta tragliando il traguardo, esultando. Ricordiamo che la manifestazione, la Vittorio City Run, che ha appunto coinvolto molte persone, non si sa ancora un numero esatto, comunque molte persone, ha devoluto proprio una quota una parte della quota di partecipazione al centro antiviolenza di Vittorio Veneto, questa struttura comunale che si impegna per la lotta appunto alla violenza sulle donne. È un servizio importante che è stato aiutato anche dalla organizzazione, appunto, con questa collaborazione che in verità è già da qualche anno che va avanti. Intanto continuano i traguardi, è tornato da noi. Un ringraziamento va fatto sin da ora, ovviamente, agli enti patrocinanti, la Regione del Veneto e la provincia di Treviso. Allora stiamo vedendo gli arrivi, ma riguardiamoci, torniamo indietro di 2 ore e 20 e rivediamo dall'alto, dal drone, queste immagini suggestive della partenza. Vediamo in mezzo c'era lo speaker, tutto pronto per la partenza, erano le 9:35 di questa mattina, quindi circa 2 ore e 20 fa. Con la bandiera e il colpo di pistola gli atleti partono e vediamo appunto questo plotone di atleti che scendono su Viale della Vittoria per poi girare a destra verso Via Carducci e scendere verso quella che a Vittorio Veneto chiamiamo circonvallazione. Oltre ovviamente al patrocinio della Regione del Veneto e della provincia di Treviso, sono da ringraziare i comuni ovviamente di Vittorio Veneto, Sarmede e Cappella Maggiore, la Federazione Italiana di Atletica Leggera, il Comitato Regionale Veneto del CONI. Ecco, abbiamo rivisto dall'alto le immagini suggestive davvero dal drone di questa partenza di questa mattina. La bronze medal assegnata dalla Federazione Italiana di Atletica Leggera, mentre arriva con l'891. Continuano intanto gli arrivi in zona Piazza del Popolo. Vediamo a che punto siamo arrivati. Siamo a 2 ore e 23. Grande e bravi i Muccati. Dai, gli ultimi sforzi, dai! 2 ore 23 minuti e 41 secondi dopo ci rivediamo qui, mentre con il presidente di scuola di maratona Vittorio Veneto ci prepariamo tra pochi istanti per le premiazioni. Ricordo, premiazioni alle ore 12. Proseguo la mia carrellata di ringraziamenti.
Voglio ringraziare gli sponsor Mio Mio Run, Garmin, San Benedetto Caru, Homestrip, Enervit, Synergy Med, Alpen Plus Wear, Prealpi San Baggio, Banco di Credito Cooperativo, Farmacie Comunali di Vittorio Veneto, l'Ottica Centrale, Elettra Cablaggi per l'Industria, la Savno, le Ceramiche Vendrame. Riprendiamo la linea, stiamo continuando a vedere gli arrivi in zona centrale di Vittorio Veneto. Come vedete adesso si sono un po' diradati, gli atleti insomma hanno ottenuto dei buoni tempi, vuol dire che sono già arrivati. Quelli che stanno arrivando sono un po' più in ritardo, ma comunque meritevoli di un applauso, come meritevoli di 1000 applausi sono sicuramente tutti i volontari che non abbiamo inquadrato, magari non abbiamo intervistato, sicuramente non per nostra cattiva volontà, ma per il fatto che sono impegnati, e sono impegnati perché tutto vada al meglio, e in tanti ruoli appunto di queste persone che dedicano il loro tempo anche per il piacere degli altri, nel senso che gli atleti che fanno le manifestazioni, che corrono, devono avere tutto organizzato al meglio, e l'organizzazione conta appunto sull'apporto dei volontari. Ce ne sono tantissimi sparpagliati lungo il percorso. Abbiamo sentito prima il sindaco di Salmede che diceva che solo tra Salmede e Cappella Maggiore ce ne sono una trentina. Capite che lì il passaggio è anche abbastanza relativo, cioè nel senso che è solo un passaggio, mentre qui dove c'è tutto la partenza e l'arrivo è chiaro che sono davvero tante, e tanti sono i concorrenti e le cose da fare, per cui grazie davvero a tutti i volontari che ci hanno permesso anche quest'oggi di vivere questa manifestazione così importante. Intanto continuano gli arrivi e continua ad esserci appunto l'animazione di Alex Geronaz. Nel frattempo ha chiamato i politici, chiamiamoli così, perché stanno per cominciare le premiazioni che saranno sia per la maratonina che per il titolo regionale. Ricordiamo che la gara oggi era valida come prova unica per l'assegnazione del campionato regionale di mezza maratona categorie senior e master. Abbiamo già detto che il vincitore della gara maschile è Roberto Graziotto, invece il vincitore e la vincitrice della gara femminile è Sara Mazzucco. Sara Mazzucco l'abbiamo intercettata, adesso speriamo entro breve di riuscire a intercettare anche Roberto Graziotto. Comunque è stata una gara divertente, l'abbiamo detto, l'abbiamo sentito anche nel commento con Vittorio Buriola, ma ne avevamo parlato anche con Oddone Tobia. Una gara che è vissuta in più momenti. Ci sono stati 3 atleti che sono partiti forte all'inizio, seguiti da altri 2, poi sono diventati 3, e proviamo a pensare che i 3 atleti che sono partiti davanti poi alla fine sono arrivati dietro i 3 che inseguivano, perché i 2 che seguivano il terzetto di testa erano Razzin e Bamussa, che sono arrivati rispettivamente secondo e primo, e ad aggiungersi come sesto al plotone iniziale è stato Simone Masetto, che è finito terzo al traguardo, quindi a dimostrazione che la tattica di gara ha una grande importanza per lo svolgimento appunto della manifestazione. Partire forte all'inizio non sempre paga, e questa, se vogliamo, è la conferma, perché appunto i 3 battistrada della prima parte sono arrivati dal 4° al 6° posto. In particolare Roberto Graziotto è stato ammirato per aver condotto quasi 15 km, no, forse un po' meno, comunque ha condotto tanto in testa, poi però è dovuto soccombere all'attacco prima di Razzin e poi di Bamussa in particolare, ed ha chiuso al 5° posto, che comunque gli vale il titolo regionale, che era forse l'obiettivo di giornata. Si sapeva che contro Bamussa e Razzin sarebbe stato difficile avere la meglio, insomma, a meno che non fossero successe delle cose particolari. Interessante è stato sentire anche da Abdullah Bamussa
il fatto che appunto lui avesse calcolato esattamente la strategia di gara, strategia che poi ha interpretato al meglio andando a vincere la corsa. Lui aveva detto: vengo, corro, soprattutto nella seconda parte, spingerò nella seconda parte, e così ha fatto. Infatti nella prima parte sembrava che fosse anche a un certo punto staccarsi, poi si toccava la coscia, ci è rivelato che era un suo tic, poi Razin ha tentato l'attacco e quello che noi pensavamo fosse un contrattacco invece era proprio una strategia. Anche se non avesse attaccato, Bamussa lì aveva deciso di partire, così ha fatto e non ce n'è stato più per nessuno. È stato una serie di strappi, hanno appunto lasciato sul posto l'avversario e alla fine è andata come si poteva pensare, cioè che i due azzurri, Razin e Bamussa, si sarebbero contesi i primi 2 gradini del podio. Nella fattispecie Bamussa è salito per la seconda volta sul podio della Maratonina alla Vittoria, primo atleta appunto a entrare due volte nel podio. Vediamo, con un tempo di 1 ora 06:37 ha chiuso la sua prova con un tempo inferiore rispetto all'1:07:28 con cui ha vinto 15 giorni fa a Brugnera. Ricordiamoci, l'ha detto lui, che 7 giorni fa ha fatto un cross, quindi era, diciamo, in condizioni anche abbastanza pesanti dal punto di vista fisico, però nonostante questo ha ottenuto un tempo inferiore rispetto a quello di 7 giorni fa, scusate, di 15 giorni fa. Nel frattempo abbiamo disturbato e distolto dal suo ruolo Alex De Ronazzo. Ti abbiamo nominato 7 milioni di volte per la passione con cui inciti e animi da sempre, non certo oggi, tutti questi atleti. Quindi mi avete inflazionato praticamente. No, vi ringrazio. Io voglio ringraziare in maniera veramente veemente e particolare la Tenda TV. È un servizio, quello per un commentatore radio-televisivo, importantissimo, quello di poter avere delle immagini live. Molto spesso il presentatore on the road ha delle informazioni latitanti. Quest'oggi è stato veramente molto semplice, soprattutto per la qualità anche delle immagini che abbiamo visto, che hanno dato anche lustro ai territori sui quali transita la Maratonina della Vittoria, che è un'istituzione ormai nel Veneto. Lo dimostrano i fatti, lo dimostrano i titoli di cui si fregia la presenza della federazione. Per me essere al servizio del pubblico è diventato un fatto di vita, di conseguenza poterlo fare anche su territori di questo tipo che fanno parte della mia regione è a maggior ragione per me un attestato di qualità che mi porto addosso. Io ringrazio se mi avete citato, ma in realtà i veri protagonisti come sempre sono i territori, lo sport e gli atleti. Certo, giustissimo Alex, comunque come dicevo prima, citandoti non è per piaggeria, ma insomma arrivare al traguardo, avere uno che ti incita, che ti chiama, che ti saluta, così è un'altra cosa. Sì, in realtà io lo so bene perché ho avuto la fortuna, da atleta è una parola grossa, però da partecipante io per merito degli altri mi fregio di un titolo italiano di corsa in montagna a squadre master che non mi sono affatto meritato, lo hanno vinto i grandi vecchi. Però ho corso anche nella pancia del gruppo e nelle retrovie, quindi mi rendo perfettamente conto di quanto sia importante il supporto esterno, oltre alle transenne, ma anche al traguardo, per avvalorare quella che è una fatica fisica che poi alla fine ci scegliamo, no? Certo. Ultima cosa, dopo ti lascio perché non hai ancora finito, anzi hai le premiazioni. Il bello, che continuo a dire, della maratona e mezza maratona è che ogni atleta magari arriva a 2 centesimi ma vince perché si abbassa il personale di un secondo. Beh, questo è un po' il sale, no? Il sale della vita è cercare di fare del proprio meglio in tutto.
Il sale dello sport è cercare di migliorare se stessi, perché poi molto spesso le note della cronaca ricordano il primo classificato e tutti gli altri dietro invece, portano un proprio curriculum che è nella propria pelle. Tornare a casa con un personale vuol dire vivere di rendita fino al prossimo personale con una soddisfazione enorme. Non so se è stato detto, oggi peraltro si celebra una giornata importante per la maratona italiana, perché Ilia Sauani ha battuto il record sulla maratona di Eyob Faniel a Barcellona in 2 ore 07:16, quindi oggi è una giornata storica per l'atletica. Certo, e noi siamo qui a raccontarla. Grazie Alex, buone premiazioni. Buon lavoro a voi e grazie al pubblico per seguirci, ciao. Grazie Alex, buon proseguimento. Avete sentito anche dalle sue parole, a parte il suo eloquio, ma anche la sua passione che traspare proprio anche dagli occhi per questo sport e per questo diciamo, accompagnamento degli atleti dall'inizio alla fine. Adesso ci scusiamo anche con Alex per averlo distolto, uno che ha parlato tutta la mattina, come l'abbiamo fatto riposare facendogli una mezza intervista, quindi giustamente tutta la mattina che parla abbiamo pensato di farlo parlare un altro po'. Comunque adesso torneremo a sentirlo con i decibel del suo microfono e del suo impianto per appunto raccontare questi ultimi momenti della giornata, ultimi momenti che diventano sicuramente indimenticabili per chi salirà sul podio di campione regionale. Tanto in regia si mangia proprio alla grande, senza nessun rispetto per chi lavora, per chi corre, per chi parla, e là si mangia. Vabbè. Intanto siamo arrivati, vediamo a che tempo siamo per capire quanto rimane ancora. Tanto dovrebbero cominciare le premiazioni. Allora, 2 ore e 36, mancano 24 minuti ancora di gara. Stanno per cominciare le premiazioni. Tanto si continua a vedere le immagini dal drone davvero suggestive. Vediamo, bello questo volo del drone che si stava per schiantare contro il gazebo della regia. Per fortuna ciò non è successo, però sarebbe stata una specie di harakiri tutto da vedere. Tanto il drone è atterrato in modo sicuro e in modo placido. Vediamo che adesso il ritmo degli arrivi sta calando, vuol dire che gli atleti stanno ormai finendo. Sul podio del traguardo, delle premiazioni, scusate, è già pronto Vittorio Buriola, che abbiamo sentito, e con lui il sindaco di Sarmede, che ha dato il via alla gara oggi e se n'è stato qui a vedersela e ora fa le premiazioni. Davvero complimenti e grazie all'Harry Pizzol per essere sempre così vicino a questa manifestazione che coinvolge sì il suo comune, ma come dicevamo fino a prova contraria è su un altro comune. È arrivata anche nel frattempo, l'avevamo vista prima dal pubblico, il sindaco o la sindaca, come si dice oggi, di Cappella Maggiore, Maria Rosa Barazza, anche per lei fascia tricolore, e pronti alla premiazione dei campioni regionali e dei vincitori dei vari podi delle varie categorie della maratonina della Vittoria. Un'altra edizione sicuramente molto positiva, un'edizione che ha fatto vivere la gara in un modo particolarmente intenso, anche grazie, diciamocelo addosso, no? Dico a Federico Campoallorto, diciamocelo addosso, anche grazie alla Tenda TV si è assistita a una gara divertente, perché provate a immaginare senza la nostra camera
sulla moto. Avremmo sentito qualche notizia via telefono, ma sicuramente non avremmo visto il duello che c'è stato nel plotone. Dei primi erano 3, poi erano 6, poi erano 5, poi erano 2, poi si erano staccati e quindi ci siamo gustati tutta la gara. Grazie a Alessandro Bolzani, a Mirko Andretta, ovviamente alla regia sapiente, nonostante caffè, birra, panini della regia, insomma siamo riusciti a vedere la gara lo stesso, insomma. Ultimi arrivi, però chiaramente o sono arrivati tutti, ma se anche uno solo ci dovesse essere ritirato non si può chiudere prima del tempo la gara, quindi siamo a 2 ore e 39, quasi 2 ore e 40, quindi mancano ancora 20 minuti prima della chiusura del tempo massimo, che sono le canoniche 3 ore. Viceversa, ovviamente cambiando distanza, la maratona, che è il doppio, 42 km 197, le ore sono 6 e ce ne ricordiamo bene perché ne abbiamo anche commentata l'anno dell'Eroica, è stata veramente una cosa straordinaria. 6 ore, quasi 7 di diretta, non è stata davvero, è stata, Matteo Ecchietti ci ha salutato, anche lui un bel ritorno a Vittorio Veneto, una bella gara. È sempre bello che gli atleti che corrono anche lontano da casa in un posto tornino, vuol dire che si sono trovati bene. Signore e signori, stanno per cominciare le premiazioni. Buongiorno. Dalla piazza del popolo di Vittorio Veneto stiamo per dare inizio alle premiazioni ufficiali dell'8ª edizione della Maratonina della Vittoria del campionato regionale FIDAL sulla mezza maratona per la regione del Veneto, per il campionato assoluto bancari ed assicurativi. Vorrei sul palco con me, per la Federazione Italiana di Atletica Leggera Ottone Tubia, presente il presidente di Vittorio Veneto Servizi Farmacie Comunali e presidente di Vittorio Atletica Roberto Biz è presente, il vicepresidente di Scuola di Maratona Vittorio Veneto Buriola presente. Per la città di Vittorio Veneto, il comune di Vittorio Veneto, abbiamo presente il vice sindaco Gianluca Posocco. Abbiamo con noi la signora sindaco di Cappella Maggiore, Maria Rosa Barazza. E consuetamente per il comune di Sarmede, il sindaco Larry Pizzol. Con me, vicino, il presidente operaio di Scuola Italiana di Maratona, Scuola di Maratona Vittorio Veneto, Ivan Cao. Andiamo ad iniziare con la prima premiazione di giornata che riguarda naturalmente il comune di Sarmede, in quanto premieremo l'intertempo. Vorrei però, prima di iniziare le premiazioni, dare un attimo la parola alle istituzioni, se mi permetti, Ivan. Inizierei per dovere di ospitalità attuale dal comune di Vittorio Veneto e quindi lascerei la parola per l'accoglienza, chiedo scusa a Buriola, al vice sindaco Gianluca Posocco. Grazie, buona giornata a tutti. È stata una grande giornata di sport. Ringrazio Scuola di Maratona di Vittorio Veneto per l'organizzazione sempre impeccabile e ringrazio i comuni di Cappella Maggiore e di Sarmede per aver collaborato quest'anno in un evento che su idea di Scuola di Maratona abbiamo cominciato a legare una giornata importante di sport con qualcosa che coinvolgesse il territorio da un punto di vista di cultura e di turismo, quindi conoscenza del territorio. Un primo passo è stato fatto, mi auguro che questo continui in futuro perché benissimo lo sport,
però benissimo fare sport in un territorio magnifico come è il nostro. Grazie ancora a tutti e buon pomeriggio. Grazie al Comune di Vittorio Veneto, io continuerei la mia carrellata anche per onore di galanteria dalla signora Sindaco del Comune di Cappellamaggiore, la signora Maria Rosa Barazza. Grazie, buongiorno a tutti e intanto un grande complimento, grossissimo complimenti agli atleti che hanno partecipato, che so che erano moltissimi oggi. Quanti erano? 1016, quindi un primo grande complimento a loro e grazie per aver partecipato. Grazie agli organizzatori, alla scuola di maratona, agli altri comuni ovviamente, il comune di Sarmede e il comune di Vittorio Veneto, che insieme appunto si possono fare belle cose. Quest'anno è stato detto dall'assessore anche con l'intento di allargare tutti quegli eventi, diciamo, collaterali alla corsa vera e propria, che possono avvicinare le persone che vengono qui per la corsa anche alla bellezza del nostro territorio. Ma io il grazie più grande lo voglio fare ai tutti i volontari che lungo le strade hanno garantito la sicurezza di questa manifestazione. Credetemi, è la loro attività è preziosissima e anche tutta l'organizzazione che c'è stata in questo periodo per programmare al meglio questa mattinata. Quindi grazie a tutti quelli che hanno lavorato e spero, insomma, sicuramente se questo è un primo passo quest'anno per gli eventi collaterali e quello che gira intorno alla maratonina, che il prossimo anno si possa sicuramente fare anche meglio. Quindi noi ce la mettiamo tutta e arrivederci al prossimo anno. Ringrazio il Comune di Cappellamaggiore. Andrei verso la parte centrale del percorso con il Comune di Sarmede. Ormai è un incontro per me consueto, quello con il sindaco Larry Pizzol, che conosco da tanti anni. Sempre in questa occasione lascio a lei, a te, la parola per ridefinire tutto quello che è stato detto negli anni scorsi, ma con qualcosa in più probabilmente. Allora, intanto buongiorno a tutti. Io sono all'8ª edizione della maratonina perché appunto è nata col mio primo mandato di sindaco. Chiaramente questo è un momento importante di sport, quindi di condivisione, ma anche un momento per scoprire il territorio e le bellezze del nostro paesaggio. È un momento che ci riporta a un po' di normalità dopo gli anni che abbiamo trascorso dal 2020 in poi, e che segna una collaborazione ancora più forte tra i tre comuni, quindi Vittorio, Cappellamaggiore e Sarmede. Io un abbraccio fortissimo in questo momento lo darei e lo rivolgo agli amici di Diego, ai quali tengo particolarmente e che ogni anno vedo aumentare sempre di più. E quindi già questo, vederli qui sempre presenti, è motivo di grande soddisfazione e lo dovrebbe essere per tutti quanti noi, perché lo sport in questo senso ci mette tutti sullo stesso livello e anche questo è un aspetto fondamentale da trasmettere ai più giovani di noi, diciamo così. E chiaramente, come diceva il sindaco Maria Rosa Barazza, un grande grazie va alla scuola di maratona che ha lavorato per mesi all'organizzazione dell'evento, ma ancora di più va a tutti i volontari che insieme a noi hanno costruito questa giornata e senza i quali forse sarebbe quasi impossibile realizzarla. Le tre amministrazioni insieme lavorano affinché le comunità vengano sempre più coinvolte in questo evento sportivo e per far sì che come massa critica il nostro territorio venga lanciato all'esterno e quindi lo sport in sintesi fa ciò che tutto questo possa avvenire. Grazie a tutti per essere stati qui con noi, per aver trascorso questa mattinata insieme a noi e buon pomeriggio a tutti. E come direbbe il nostro speaker, ciao! Grazie mille al Comune di Sarmede. Passerei ora alla parola ad una istituzione, a più istituzioni in realtà, andando a parlare con Roberto Biz, presidente di Vittorio Veneto Servizi, delle farmacie comunali, ma anche di Vittorio Atletica. Grazie a tutti, ringrazio naturalmente tutto lo staff che oggi ha organizzato questo grande evento sportivo, da Ivan Cao. Oggi Vittorio Veneto è una città legata all'atletica,
Infatti oggi corriamo qui la maratonina, in pista d'atletica ci sono le gare di lancio invernali per le categorie giovanili e questo indica come lo sport in questo momento diventi un elemento trainante per Vittorio Veneto, per tutto il territorio, che diventa un'occasione per trovarsi e soprattutto in ambienti sani e interessanti. Io parlo soprattutto dell'ambiente giovanile, perché fare sport in qualsiasi sport, sia atletica o quant'altro, è molto importante per le nuove generazioni, perché gli dà l'opportunità di misurarsi con se stessi e incontrarsi con gli altri. È l'elemento distintivo dello sport. Poi vincere è un altro discorso. La battaglia, come si dice, si fa insieme, si lotta insieme e al traguardo si arriva insieme. Quindi io dico che oggi è una bellissima giornata, perché abbiamo questi eventi sportivi che fanno bene, io dico, a Vittorio Veneto. Ringrazio e sono contento che come Vittorio Veneto Servizi sosteniamo questa manifestazione, e dall'altro come Vittorio Atletica sono lieto che Vittorio Veneto e tutto il territorio che lo circonda si renda protagonista di manifestazioni di questa caratura e di grande valore sociale. Grazie, e ancora grazie a tutti i volontari capitanati. Saluto in modo particolare Ivan Cao, ma salutando lui saluto tutti quelli che oggi si sono resi protagonisti di questa bella giornata. Grazie a tutti. Un ringraziamento a Roberto Biz. Noi andiamo in prossimità del tempo massimo, mancano 9 minuti e 30 secondi. Ora passerò la parola in una giornata importante per l'atletica leggera italiana, quando crolla il muro del record nazionale sulla maratona, proprio a chi rappresenta qui sul palco la FIDA del Veneto, Oddone Tubia, che è ottimo oratore e sicuramente saprà riprendere dalle parole di prima del via la soddisfazione della FIDA per un evento come è stato questo di oggi. Grazie, io ho portato già il mio saluto questa mattina preannunciando una straordinaria giornata, che è quello che la FIDA l'intende, spera e auspica in ogni occasione. Qui da voi sono 3 amici, ho questa solidarietà che ci lega, questa capacità di intendere l'atletica che vogliamo, che è un'atletica pulita da ogni altra questione, se non dal fatto che ci lega una passione che ci permette di fare ciò che stiamo facendo. Ricordiamoci sempre una cosa: sì la passione, sì l'esperienza, sì la capacità organizzativa, gestionale, però a monte c'è un'altra questione che è fondamentale. Abbiamo imparato a fare rete, a fare squadra. 3 comuni si sono organizzati, hanno stretto un patto di alleanza tra di loro per dare il meglio a questa società e a questo territorio, per riuscire a realizzare ciò che è stato messo in campo. Ebbene, ci sono tutte le premesse per fare in modo che l'atletica come sport sia veicolo di un messaggio straordinario, che lavorando in squadra, in amicizia, con serenità, le cose migliori si realizzano sempre. Il mio ringraziamento è corale, va a tutti indistintamente, per ciò che avete rappresentato in questa mattinata straordinaria e per ciò che rappresenterete nel futuro. Rimaniamo uniti, collaboriamo e pensiamo già che nel 2024 dobbiamo rinnovare questo impegno, e lo faremo con la stessa capacità e la stessa determinazione. Buona giornata a tutti. Un ringraziamento alla Federazione Italiana di Atletica Leggera. Ora noi torniamo sul pezzo. Ed andiamo quindi a premiare i migliori passaggi all'intermedio di Sarmede, maschile e femminile. Li chiamerei entrambi sul palco, inizierei per ordine di galanteria dalla ragazza. Miglior intertempo a Sarmede è per Sara Mazzucco, che chiamiamo sul palco con noi. Eccola.
Sara Mazzucco premiata ovviamente dal primo cittadino di Sarmede. Allora premierà la ragazza il sindaco di Cappellamaggiore, pronti a consegnare il premio. Consegna quindi il sindaco Barazza a Sara Mazzucco. E complimenti alla 23enne bellunese. Ed ora andiamo a chiamare sul palco l'autrice di questo bellissimo premio, è Elisa Cillo, che ringraziamo. Per il miglior intertempo al passaggio di Sarmede chiamiamo sul palco per il centro sportivo Esercito Marouane Razin. Ecco Marouane Razin, centro sportivo Esercito, 5 volte titolato nazionale in varie discipline dell'atletica leggera. Premiato da Larry Pizzol, sindaco del comune di Sarmede, all'intertempo. Congratulazioni Radwan. E grazie nel frattempo. Tempo al passaggio intermedio di Marouane Razin, 32 primi ed un secondo. Sara Mazzucco 36 primi e 52. Ed ora andiamo a premiare la categoria assoluta femminile. Quinta assoluta per ASD Revelo in 1 ora 30 primi e 52 secondi. Giorgia Zoccatelli. Eccola che sale sul palco. Giorgia Zoccatelli quinta. Alla quarta posizione, mentre viene premiata la Zoccatelli, quarta classificata, porta i colori dell'Atletica Ponzano in 1 ora 30 primi e 12 secondi, Martina Zanette. E siamo al podio femminile, sul terzo gradino del podio, con i colori di Scuola di Maratona Vittorio Veneto al tempo di 1 ora 28 primi e 29 secondi, Cristina Fiotto. Alla seconda posizione, una carriera iniziata lodevolmente nella corsa in montagna, arriva dalla Valle di Zoldo per Run Fan Belluno, 1 ora 27 e 12, Martina Frustolon. Ed ora, signore e signori,
è il momento ufficiale. Vince con il tempo di 1 ora 19 primi e 59 secondi con i colori dell'Atletica Dolomiti Belluno, l'8ª edizione della Maratonina della Vittoria, Sara Mazzucco. Premiando la prima assoluta femminile 1 ora 19:59 ed ora, approfittando delle migliori 5 sul palco, è campionessa regionale FIDAL del Veneto assoluta Sara Mazzucco. Signore e signori, si levi forte l'applauso dalla quinta alla prima. Zoccatelli, Zanette, Piotto, Brustolon, vince Sara Mazzucco. Signore e signorine, ciao! Abbiamo seguito dalla viva voce dello speaker Alex Geronazzo, che abbiamo sentito in precedenza, la premiazione intanto della gara femminile. Abbiamo sentito a partire dal quinto posto Giorgia Zoccatelli, quarta Martina Zanette, terza Cristina Viotto, vittoriese portacolori della scuola di maratona Vittorio Veneto, organizzatrice della gara, quindi festa grande in casa scuola di maratona anche per questo piazzamento di Cristina Viotto. Seconda Martina Brustolon, prima Sara Mazzucco, che ha vinto sia l'intermedio di Sarmede che la gara che il titolo di campionessa regionale veneta. Con il tempo di 1 ora 8 primi e 41 secondi per H. Robert Running Team, Roberto Graziotto. Alla quarta posizione con il tempo di 1 ora 8 primi e 29 secondi per Athletic Club 96 Alperia, Khalid Jebari. Ed andiamo al podio, signori, per la terza posizione assoluta con il tempo di 1 ora 8 primi e 9 secondi. Porta i colori dell'Atletica Valle di Cembra, ma è di Tarso Simone Masetto. Terzo assoluto Masetto. Alla seconda posizione con il tempo odierno di 1 ora
7 primi e 12 secondi, porta i colori del centro sportivo Esercito, Marwan Razin. Ed ora, signore e signori, il tempo è ufficiale, torna alla vittoria, alla maratonina della vittoria dopo il 2015 con il tempo di 1 ora 6 primi e 37 secondi sotto i colori dell'Atletica Brugnera Friuli Intagli. Vince Abdullah Babussa. Ed approfittiamo del podio schierato per assegnare la maglia di campione regionale assoluto di mezza maratona a Roberto Graziotto. Ricordiamo che il titolo regionale viene vinto dall'atleta che veste una casacca di una società regionale del Veneto. Ed ora, signore e signori, l'applauso corale dal quinto al primo a Graziotto, Sbari, Masetto, Razin, vince Abdullah Babussa. Signori e signorini, ciao! Abbiamo sentito allora adesso anche la premiazione della gara maschile. Ha vinto Abdullah Babussa, Brugnera Friuli Intagli in 1 ora 6 e 37, secondo Marwan Razin, Centro Sportivo Esercito 1 ora 7 e 12, terzo posto per il tarsese Simone Masetto che corre però per l'Atletica Valle di Cembro 1 ora 8 e 09, quarto Khalid Shibari, Athletic Club 96 Alperia 1 ora 8 e 29, quinto posto per Roberto Graziotto, Acari Robert Tanning Team di Veneta, quindi campione regionale Veneto in 1 ora 8 e 41. Iniziamo in ordine di galanteria dalla categoria juniores femminile. Vince con il tempo di 2 ore 3 primi e 7 secondi per Vittorio Atletica Martina Codemo. Martina Codemo. Proseguo con la categoria juniores maschile, 2 premiati, secondo classificato per Vittorio Atletica Nicolas De Lorenzi, eccolo qua. Secondo juniores maschile, Nicolas De Lorenzi. Ed andiamo al vincitore di categoria juniores per Vittorio Atletica al tempo di 1 ora 13 e 28, juniores 1 ora 13 e 28, Francesco Cao.
Abbiamo ovviamente un delegato al ritiro del premio di Martina Codemo. Voglio chiedere al pubblico, siccome i giovani vanno incoraggiati sempre, un applauso alto agli juniores. Ragazzi, ciao! Andiamo alla categoria promesse femminile. Al secondo posto per il gruppo sportivo Natisone, Lucia Rorato. Seconda promessa, Lucia Rorato. Ed eccola, e chiamo subito la prima per la polisportiva Joy Club Fuel Turan, Eleonora Bitz. Prima promessa, Eleonora Bitz. Eleonora Bitz non c'è, l'applauso è tutto per Lucia Rorato. Brava Lucia. Andiamo alle promesse maschili. Terzo classificato per il team Tornado è Nicolas Greco. C'è. Secondo classificato per Scuola di Maratona Andrea Taffarel. Andrea Taffarel. Primo classificato per Vittorio Atletica è Marco Meneghel. Applausi alle promesse maschili. Ragazzi, ciao! Andiamo ora alla categoria seniores femminile. La seniores femminile, io volgo sempre uno sguardo alla preparazione premi per capire, e ci siamo. Ed andiamo alla terza donna per Montello Runners Club, è Francesca Cauz. Francesca Cauz non c'è. Seconda classificata è Alessandra Simoncello, Aquile Friulane. Alessandra Simoncello. E prima classificata senior per Carnia Atletica è Letizia Pugnetti. Letizia c'è, eccola qua, la prima senior sul palco. Applauso corale a Letizia Pugnetti. Letizia, grazie. Categoria seniore, senior maschile, terzo classificato per Assindustria Sport, Federico Bordignon. Secondo classificato, Alderico Tonin.
Ecco Alderico che arriva, ecco Tonin che sale sul palco dei senior. Primo classificato senior per l'Atletica San Biagio è Ousmane Jaité Gambia. Applauso quindi ad Alderico Tonin. Ed ora andiamo a tutte le categorie femminili che assegneranno anche la maglia di campionessa regionale, ma iniziamo col podio della categoria SF35, scorrerò rapido. Terza classificata per l'Atletica Riviera del Brenta, Marta Cendron. C'è. Seconda classificata per AST 0 di più, Alessandra Pulling. E prima classificata SF35 per la maratonina udinese è Elsie Carniel. C'è. E chiamo sul palco con le SF35 la campionessa regionale Giorgia Zoccatelli. Giorgia Zoccatelli, campionessa regionale di categoria. Eccola. Veste la maglia di campionessa regionale la Zoccatelli. Complimenti Giorgia e applausi dal pubblico. Signore e signorine, ciao! Andiamo alla categoria senior femminile 40, al terzo posto per Enme Running Team Maila Sbrissa. Seconda classificata Rebecca Mender Padameno. E prima classificata senior 40 è Sabrina Bolis. Ecco che viene premiata Sabrina Bolis. Chiamerei e richiamerei sul palco la neocampionessa regionale Maila Sbrissa. Non c'è. Applausi a Sabrina Bolis e grazie. Ciao. Categoria senior femminile 45, al terzo posto Maria Baldina. Seconda Valentina Milan. E prima Anna Furlan. Ecco qua, la Furlan sul palco, premiata come vincitrice di categoria. E vado a chiamare sul palco con noi la neocampionessa regionale SF45 Martina Brustolon.
palco Ottone Tubia che consegna la maglia di campionessa regionale a Martina Brustolon. Io ringrazio ovviamente per essere salita sul palco con noi la vincitrice di categoria Anna Furlan e ringrazio la neocampionessa regionale il podio, lo ripeto, era così composto: Baldina terza, Milan seconda, Furlan prima, campionessa regionale, Martina Brustolon. Applauso corale, signore o signorine. Ciao! Categoria senior femminile 50. Siamo alla senior femminile 50, al terzo posto per scuola di maratona Silvia Cassol. Al secondo posto per E20 Stefania Bonatto. E al primo posto per l'atletica brugnera Marta Santamaria. Vai Marta! Eccolo il podio senior femminile 50. Ottone Tubia si prepara a consegnare la maglia di campionessa regionale a Stefania Bonatto. La conosci tutti? Massimo e Bambino da Complimenti alle senior femminile 50, applausi dal pubblico. Signore e signorine, ciao! Categoria senior femminile 55, al terzo posto per l'Acqua della Bologna Monica Piccini. Seconda classificata per il Running Club Venezia SD Giorgia Bocchetto. C'è. E prima classificata per la Biotecna Marcon Augusta Serci. Chiamiamo sul palco la campionessa regionale FIDAL di categoria Cristina Biotto. Naturalmente, eccola Cristina Biotto che si unisce alle premiate di categoria e riceverà ora la maglia da Ottone Tubia. Terza anche assoluta. Non sento gli applausi però! Io, signore e signorine, non posso altro che ringraziarvi e ciao!
Categoria senior femminile 55 fatta, categoria senior femminile 60, terza classificata per Assindustria Sport Barbara De Nicolao, c'è. Seconda classificata per ASD Esercito 15 Cerimant Elena Loreggian. E prima classificata per Scuola di Maratona Vittoria Botteon. Campionessa regionale di mezza maratona di categoria è Vittoria Botteon. Ecco che veste la maglia, la Botteon. Si intona anche con la casacca di società. E io posso solo che salutarvi, signore o signorine, ciao! Ed andiamo alla categoria senior femminile 65, al terzo posto c'è Nadia Salvador. Seconda classificata è Cristina Cianni. E prima classificata per Cimavilla Running Team è Fiorenza Santellani. Dov'è Fiorenza Santellani? 65. Se l'atleta citata o citato non è presente può ritirare la maglia, ma la Fiorenza Santellani c'è. Eccola, sale sul palco come vincitrice di categoria e vince anche la maglia di campionessa regionale, Fiorenza Santellani. Guarda Alberto che si lecca i baffi come presidente. Scusa, sì. Ale, ma questa qua sta difficile da venire, facciamo voi a lei, vogliamo sempre stare, proprio troppi coglioni. Io ringrazio, ovviamente lascio lo spazio alla foto ufficiale del podio e della premiazione regionale come campionessa. Antoniazzi, per cortesia lasciamo spazio alla press, grazie. Bando agli entusiasmi, signore o signorine, arrivederci, ciao! Ed andiamo alla categoria senior femminile 70. Al terzo posto c'è Silvana Fiorese. Silvana Fiorese terza. Seconda classificata Cecilia Costa per Venezia Triathlon. Vince la categoria senior femminile 70 e di conseguenza il titolo regionale Milena Dalla Piazza per Run and Fun Belluno.
veste ecco Milena dalla Piazza che veste la maglia di campionessa regionale master di mezza maratona. Io ringrazierei il podio SF70. Signore, solo un attimo per la foto ufficiale, grazie. Grazie ancora, arrivederci e buon rientro. Ed andiamo alle categorie maschili. Ma prima abbiamo un premio estemporaneo ad estrazione. Mio Ran ha selezionato il pettorale 747 Stefania Bottan. Eccola! Un orologio offerto da Mio Ran. La Mercurina vince il premio, grazie Stefania. Ed andiamo alla categoria Senior Master maschile 35, al terzo posto per i podisti Porto Tolle Angelo Motta. Secondo classificato per H Robert Team Luca Favero. E primo classificato per M Running Team Enrico Gheno. E quindi ad Enrico Gheno va il titolo di campione regionale di categoria di mezza maratona. Podio Senior Master 35 schierato, spazio alle foto ufficiali, campione regionale Enrico Gheno, maglia che va nel Vicentino. Signori e signorini, ciao! E siamo a Senior Master 40, al terzo posto abbiamo Enrico Valentino Saccon, eccolo. Secondo classificato per H Robert Team Alvaro Zanoni. E primo classificato per l'atletica Paratico Matteo Vecchietti. E in questo caso, su questo podio, il titolo di campione regionale Veneto va assegnato ad Alvaro Zanoni. Ecco che veste la maglia Zanoni. Foto ufficiale per i Master 40 fatta. Aspetta che guarda. Sì, ciao ragazzi, ciao. Siamo alla Senior Master 45. Senior Master 45 vedono al terzo posto Tiziano Pretto, c'è. Secondo classificato per l'atletica Mareno Denis Mariotto. E primo classificato per i maratoneti genovesi Stefano Velatta.
Approfitto del podio schierato per assegnare la maglia di campione regionale a Denis Mariotto. Applauso per il podio SM45, ragazzi. Ciao ai veneti, ma anche ai liguri. Siamo alla Senior Master 50, al terzo posto Cristian Salvador. Al secondo posto Fiorello Pianon. E al primo posto Hamid Mfafta. Porta a casa titolo di categoria e titolo di campione regionale Hamid Mfafta per l'Atletica Valdobbiadene. Cristian, non corre qui, basta, vai via solo in bicicletta, tutti i compagni, proprio là. Allora io, mentre viene indossata la maglia di campione regionale master da Hamid Mfafta e applausi dal pubblico, ci terrei a sottolineare l'arrivo sul traguardo Silvia e Michele. Silvia Furlani e Michele Agostinetto, entrambi in sfida con una loro compagna indesiderata, ma indomiti al traguardo. Bentornati! E ringraziando Patrizia Antoniazzi per aver fatto loro da cicerone. Sentite signori, io non lo sento l'applauso per questi ragazzi che dello sport fanno vita. Grazie. Senior Master 55, al terzo posto c'è Arno Todesco, al secondo posto Domenico Lorenzon ed al primo posto Gianluca Maiorano. Ed eccoli i Master 55 e a Gianluca Maiorano centrale viene data la maglia di campione regionale di categoria. Maiorano è campione regionale. L'applauso ai Master 55, la foto ufficiale per loro insieme al delegato Fidal Veneto Tubia. La press ha concluso. Ragazzi, ciao! E siamo ai Senior Master 60.
Approfittiamo della presenza di Majorano sul palco per premiarlo come primo classificato della categoria gara per bancari e assicurativi. Approfitto per chiamare Angelo Motta e Arno Todesco. Chiamerei anche la femminile di seguito poi. Bancari ed assicurativi maschili, farei anche bancarie ed assicurative a questo punto. Cosa dici, Presidente? Terza classificata Deborah Maggiolo, seconda classificata Martina Moressa e prima classificata Sara Mazzucco. Bancarie ed assicurative sul palco, se ci sono, se no le richiamiamo dopo. E andiamo avanti con le nostre categorie. Senior Master 60, al terzo posto c'è Luigi Corocher. Eccolo. Secondo classificato Claudio Boldrin. E primo classificato per il Quantin Alpen Plus, ma va citata la nota in cronaca, già campione del mondo di corsa in montagna, Luigino Bortoluzzi, che prende anche il titolo regionale di mezza maratona. Attenzione, Senior Master 60 con 1 ora 25:43 si portava a casa il titolo. Il podio schierato, gli applausi dal pubblico. Signori, tutti i miei rispetti, arrivederci. Senior Master 65, alla terza posizione c'è Maurizio Pugnetti, secondo classificato Patrizio Zanelli e vince la categoria Diego Bovolato. Quanti ne mancano? Diego Bovolato, e a sua volta è proprio Diego Bovolato che verrà insignito della maglia di campione regionale sulla mezza maratona. Dopo foto di gruppo. Salutata la SM65, andiamo ai Senior Master 70, al terzo posto Giuseppe Guariento.
Eccolo, al secondo posto Maurizio Bortoluzzi e al primo posto Gabriele Zanchetta, scuola di maratona. Ecco Zanchetta che sale il podio non solo per la categoria ma anche per il titolo regionale di mezza maratona. 1 ora 35:26. Ecco che ha vestito la maglia di campione regionale, occhi alla press per la foto ufficiale. Signori e signorini, arrivederci. Ciao. Senior Master 75, al terzo posto Valerio Sani. Eccolo. Secondo classificato è Severino Berto. E primo classificato è Antonio Faggin. Eccolo qua per la Foredil Padova, Antonio Faggin. E Antonio Faggin col tempo di 2 ore 17:45 si laurea campione regionale del Veneto sulla mezza maratona. A posto, ciao! Ecco che veste la maglia di campione regionale per la società patavina della Foredil. Faggin, applauso dal pubblico presente. Sono loro oggi gli ultimi a scendere i gradini del palco. Io vorrei salutare il comune di Vittorio Veneto, il comune di Sarmede e di Cappellamaggiore per aver ospitato l'8ª edizione della Maratonina della Vittoria, ringraziare Scuola di Maratona con sul palco il presidente Cao e il vicepresidente Buriola, la FIDAL con il rappresentante in loco Ottone Tubia. Vorrei ringraziare la Regione del Veneto, la provincia di Treviso, il Comitato regionale del Veneto del CONI, Alleanza Coop 3.0, la TREG, Ceramiche Vendrame Savno, Elettra, Cablaggi, Ottica Centrale, le farmacie comunali, la Prealpi San Biagio, Alpen Plus, Mio Run, Garmin, San Benedetto, Caru, Homestrip, Enervit, Synergy Med, Bianca Volta Marketing. E ora lascio il microfono a Cao, Ivan Cao. Grazie Alex, e volevo innanzitutto ringraziarti anche Alex, uno speaker, una certezza, e Alpen Plus, main sponsor, che ci ha regalato una canotta spettacolare. E adesso però chiamerei tutti i volontari qua sotto il palco, quando dobbiamo fare una bellissima foto, quindi mollate tutto quello che state facendo e venite qua che facciamo una foto, che voi siete il cuore di questa manifestazione. Forza! 30 secondi per venire qua prima che il fotografo scappi. Forza ragazzi qua sotto, grazie ancora a tutti, siete stati fantastici, ottimo lavoro e grande Buriola.
Bene, andiamo a chiudere questa lunga mattinata di sport a Vittorio Veneto. Si è conclusa la cerimonia di premiazione dell'8ª Maratonina della Vittoria, una cerimonia lunga perché ci sono state tutte le premiazioni dei campionati regionali. Ricordiamo che la prova era valida come campionato regionale assoluto e master di mezza maratona. Ricordo solo i 2 vincitori: in campo maschile Abdullah Bamussa e in campo femminile Sara Mazzucco. Non mi resta che ringraziare tutti coloro che ci hanno permesso di vedere questa grande giornata dalla zona traguardo e partenza Francesca Astorid, con la moto Alessandro Bolzan alla guida e Mirko Andretta alla telecamera, il drone di Alessandro Stefani, in regia ovviamente Federico Campodall'Orto. Non mi resta che ringraziarvi dell'attenzione, ringraziare i collaboratori che ci hanno aiutato di Scuola di Maratona, Mauro Ferraro in particolare ha detto stampa. E detto questo, detto tutto anche da Alessandro Toffoli, l'appuntamento è alla prossima edizione.